Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio. Quello che state vedendo, se ci seguite in diretta streaming oppure se siete qui con noi guardando fuori dalla finestra, è uno dei prati del parco di Sant'Artemio qui a Treviso, alla sede della provincia. Io ringrazio subito, sono Maria Piazzorzi della RAI del Veneto, ringrazio subito chi mi ha invitato ad essere qui questo pomeriggio. La RAI del Veneto è media partner di questa 12ª edizione della Fiera dei Quattro Passi e ha aderito subito all'invito fatto dagli organizzatori, in particolare dal coordinatore Alessandro Franceschini, condividendo come TGR, testata giornalistica regionale, i temi, lo stile di questo evento, le intenzioni di questa manifestazione. Per me poi, che sono trevigiana, è particolarmente un onore essere qui, oltre che un onere, perché prendiamo molto seriamente questo incarico, questa chiacchierata di un paio d'ore che facciamo, come dicevamo, in diretta streaming. Ringrazio anche il nostro tecnico e regista Eddie Daici, che è molto bravo e ci consente questa messa in onda. Dicevamo in contemporanea, proprio a quest'ora si sta svolgendo un importante convegno al quale partecipa il Ministro per l'Ambiente Gianluca Galletti. Il tema che vogliamo esplicitare in queste 2 ore è quello della sostenibilità e allora vi facciamo vedere subito questo contributo filmato, registrato qualche minuto fa in una conferenza stampa alla quale hanno partecipato anche i colleghi di altre testate, di giornali, di radio, di televisioni anche private, proprio con il Ministro Gianluca Galletti e altri ospiti. Allora, buongiorno a tutti, buongiorno, benvenuti, grazie per essere qui anche numerosi, non so se sia perché minaccia di piovere o perché davvero ci volete bene e ci tenete ad essere qui, ma io conto su questo e anche sul fatto di avere un testimonial particolarmente importante che è il Ministro per l'Ambiente Gianluca Galletti. Buongiorno intanto, benvenuto, so che ha fatto un giro per la fiera. Sì, ho già girato e già bevuto anche l'aperitivo. Lei sta Quindi dicendo che si sta un po' trevigianizzando. Non so quello che dirò. È stato uno spritz o un prosecco? Un prosecco. Prosecco, quindi insomma andiamo sul bio. Ecco, bio. Entriamo Stiamo nell'argomento. Vicino a me c'è Giovanni Paganuzzi, presidente di Equo Garantito, che è l'associazione di categoria delle organizzazioni di commercio equo e solidale italiano. Poco più in là? Alessandro Franceschini, coordinatore della Fiera Quattro Passi. Benissimo. Ministro, so che lei arriva da un tour fatto anche alla Contarina, sì. Che cosa ha visto? Ho visto un'esperienza virtuosa, un'esperienza che ci dice molte cose in tema di gestione dei rifiuti. Ci dice intanto, e lo dice a me in particolare, che le regole che abbiamo in Italia funzionano, visto che il mio ministero è quello addetto a fare le regole. Se vengono applicate. Le regole funzionano, bisogna applicarle. Il Contarina applica quelle regole, raggiunge livelli di raccolta differenziata e anche di performance in termini di riciclo elevatissime, concorrenziali in Europa, non in Italia. Grazie anche ai cittadini. Grazie a delle comunità locali e dagli amministratori che hanno saputo interpretare bene la nuova era, quella dell'economia circolare. Quindi un esempio assolutamente di virtuosità. Ci dice anche quell'esperienza che non sempre il privato è meglio del pubblico, come siamo abituati a pensare. Ci può essere un pubblico che gestisce meglio del privato o a livello del privato. Quell'esperienza ci dice che il grande non è in assoluto il migliore, che anche esperienze piccole, 50 comuni di medie dimensioni insieme possono raggiungere delle performance assolutamente invidiabili. E quindi è una buona pratica che va esportata in tutto il Paese. E però siamo qui ospiti della 12ª edizione della Fiera Quattro Passi, lei la conosceva? Io la conoscevo da tempo, grazie ai vostri onorevoli anche del posto che più di una volta mi hanno parlato di questa esperienza, me l'hanno illustrata, mi hanno detto la bellezza e il contenuto e noi come Ministero abbiamo voluto fin dal primo giorno sponsorizzarla in maniera forte. Lei ha capito che questa è una fiera molto particolare, il tema è futuro al lavoro. È bellissimo questo, vede, perché mi permette di introdurre un concetto in cui io credo molto, lo richiamo in gran parte dei miei interventi che faccio, che è quello che il Papa ha introdotto con la sua Laudato Si, che è il tema dell'ecologia integrale, cioè quando parliamo di ambiente, mica parliamo solo di ambiente, ci dice il Papa,
fate attenzione, non è che parlate solo della tutela del vostro territorio, del vostro mare, della vostra raccolta differenziata, parlate di qualcosa di molto più vasto. Parlate della pace fra i popoli, parlate della solidarietà, parlate delle diseguaglianze sociali, parlate del debito ambientale che voi avete verso l'altra parte del mondo. Voi paesi industrializzati, voi che avete raggiunto il vostro benessere, dovete guardare gli altri che devono fare e hanno diritto a fare quello che voi avete fatto non facendo i vostri errori. E se noi pensiamo a quello e pensiamo ai nostri egoismi, no? La differenza ci appare subito agli occhi, no? Ci sono paesi, ci sono persone che pensano di difendere il proprio benessere alzando un muro, dicendo oh, io questo benessere me lo sono raggiunto, alzo un muro, chi è dentro è dentro, chi è fuori è fuori. In ambiente tutto questo non funziona. In ambiente vale il dilemma del prigioniero: o si vince tutti insieme o si perde tutti. E questo, guardate, è l'insegnamento più grande che io mi porto a casa da questa mia esperienza come Ministro dell'Ambiente. Cioè in ambiente si vince solo tutti insieme. Allora incominciare a pensare che non possiamo pensare al nostro giardino, ma dobbiamo pensare al giardino del nostro vicino di casa, come facciamo qui, in termini non solo di ambiente, ma di lavoro, di pace, di diseguaglianza, della povertà. È un messaggio fortissimo, fortissimo, innovativo, vincere gli egoismi di ognuno di noi, perché il nostro benessere l'abbiamo conquistato anche sulle spalle di altri. Al giardino, ecco gli applausi che arrivano anche dagli onorevoli presenti, al giardino di casa del vicino e al giardino che lasceremo ai nostri figli. Paganuzzi. Sì, perché è un lavoro, perché il futuro sia generativo anche per chi viene dopo di noi, bisogna pensare anche al lavoro. E il tema che oggi sarà affrontato nel convegno che verrà nel pomeriggio è proprio quello del lavoro e del commercio equo. Come voi tutti sapete, probabilmente il commercio equo è un'attività che è volta a sviluppare un'attività economica equilibrata che consenta giustizia negli scambi di produzione, e il lavoro è e deve essere lo scopo di un'attività economica, perché senza un lavoro retribuito, senza un lavoro decoroso, non c'è futuro per nessuno. Vogliamo dare qualche numero, perché voi presentate un report proprio in questo convegno, un report 2017 sui dati del 2015. Sì, diciamo, la nostra associazione è un'associazione che rappresenta le organizzazioni di commercio equo e solidale italiano, le quali hanno un fatturato aggregato di circa 75 milioni di euro quest'anno, e che sviluppano da anni rapporti di partnership con produttori prevalentemente del sud del mondo, ma oramai non solo più del sud del mondo, e appunto nell'ottica, con lo scopo di accompagnarli nell'accesso al mercato. I numeri che quest'anno daremo poi con il rapporto annuale che verrà illustrato nel pomeriggio sono particolarmente positivi sul fronte della cooperazione allo sviluppo. Aumentano significativamente tanto le importazioni quanto i rapporti di partenariato economico con produttori marginali. Questo significa che la nostra attività garantisce sempre di più uno sviluppo equilibrato a un numero crescente di produttori marginali, tanto del sud del mondo quanto anche italiani, perché oramai il commercio equo si sta diciamo orientando sempre di più anche a partnership commerciali con produttori italiani. Grazie a Paganuzzi, quindi abbiamo un mercato in crescita con dei consumatori più attenti. Da 12 anni coordinatore di Fiera Quattro Passi è Alessandro Franceschini, che mi ha detto a proposito di lavoro che è così cresciuta la fiera che crea anche lavoro, a sua volta lo genera.
Sì, questa è una cosa interessante, nel senso che effettivamente Quattro Passi si basa sul lavoro anche di persone che adesso lavorano proprio per la fiera. Sì. Abbiamo 500 volontari, a cui va tutto il nostro ringraziamento perché non sarebbe possibile nulla di questo senza di loro. Prima il Ministro, dopo aver bevuto un ottimo prosecco bio, doveva appunto in qualche modo gettare il bicchiere e è andato in un'isola appunto gestita da dei volontari che sono dei volontari richiedenti asilo. Per cui in un gesto solo c'è stato un momento, secondo me, forte di ecologia, nel senso di rifiuto differenziato. La fiera Quattro Passi è una fiera che... Scusa, posso sì. fare una specificazione Sì. su quello, perché non ce ne avevamo parlati, ma anche a me mi ha colpito quel gesto, anche per un'altra cosa. Perché io stavo per mettere il bicchierino, e lo dico, nel contenitore sbagliato. Era plastica e sovrappensiero la stavo buttando nella plastica. Ecco. Mi ha preso la mano e me l'ha portato verso il contenitore giusto. Allora, penso che questo sia che è quello dell'umido, dell'umido. No, ma lo so in teoria, è che non sempre poi ti viene spontaneo, soprattutto per quelli della mia generazione, per quello della guida spero che siano più meglio di noi. Però in quel gesto c'è tutta la solidarietà, no? Cioè in ambiente. Certo, infatti questo mi ha colpito perché effettivamente era un momento in cui un aspetto diciamo sociale, i richiedenti asilo che ci danno una grandissima mano qua in fiera, insieme ai ragazzi dell'alternanza scuola-lavoro, insieme ai volontari, agli scout, effettivamente in quel momento ci ha condotto a fare un gesto appunto di ecologia e di rispetto dell'ambiente, perché effettivamente anche la gestione dei rifiuti in questa fiera così grande con 50-60 mila visitatori è fondamentale e noi questa è una cosa di cui andiamo molto orgogliosi. Chiudo dicendo questo, l'ambiente effettivamente è il tema più trasversale, a noi piacerebbe che anche l'economia fosse un'economia che diventa un linguaggio senza barriere in cui o tutti vincono o tutti perdono. Noi quando abbiamo iniziato a lavorare proprio nel commercio equo l'abbiamo fatto con quest'idea, cioè che tutto sommato dinamiche di protezionismo, di difesa della propria economia eccetera venissero in secondo piano rispetto a condizioni di sfruttamento nei paesi del sud del mondo o condizioni di lavoro che qui non accetteremmo mai. In 30 anni quelle condizioni di lavoro sono arrivate anche qui, nel senso che ci siamo trovati a cooperare con progetti, come ha visto prima il Ministro, per esempio per combattere il caporalato nel sud del nostro paese e quindi questi aspetti diciamo si sono uniti negli anni, però ci piacerebbe appunto che al di là dei muri si riuscissero a costruire anche dei ponti economici tramite anche queste iniziative. Grazie mille. Prego. Vuole fare una replica? Perché mi pare che ci sia una legge sul commercio equo e solidale che aspetta da un po', ovviamente non è il suo comparto, però è il suo governo. Sì, la legge, mi dicevano prima, è stata approvata alla Camera con numeri record, diciamo, per non dire bulgari, trasversali, è ferma al Senato, credo che il Parlamento debba intervenire in maniera veloce per approvare questa legge entro la fine della legislatura. Sarebbe un peccato perdere questa occasione. Di corsa, ma i tempi ci sono abbondantemente se c'è la volontà politica di farlo. Abbiamo avuto delle leggi approvate in 15 giorni fra Camera e Senato, quindi in questo caso questa è ferma da 15 anni, mi dicono. Credo che ne valga assolutamente la pena, così come tante altre leggi che abbiamo fatto e oggi sono arenate, che sarebbe di importanza fondamentale poter attuare. Penso che quello che si diceva prima sia essenziale e credo che l'ambiente possa aiutare l'economia a diventare più equa. Noi andiamo verso un periodo, verso una nuova epoca storica dove l'economia sarà sempre più improntata da pratiche ambientali. L'economia circolare rivoluzionerà il modo di produrre, sarà uno dei grandi elementi della quarta rivoluzione industriale. Insieme alla robotica, alla domotica, ci sarà anche l'economia circolare. È importante che noi ci ricordiamo sempre di una cosa, che l'azienda, il produrre, non è il fine, ma è il mezzo. Cioè ogni volta che noi confondiamo il mezzo con il fine, combiniamo dei disastri sia dal punto di vista economico che dal punto di vista sociale. Cioè dobbiamo sempre ribadire
che l'economia, sia che sia circolare, che sia lineare, che sia finanziaria, che sia nella produzione dei beni, è il mezzo per produrre dei beni che servono a soddisfare il bisogno dell'uomo. Ogni volta che perdiamo questa centralità della persona, allora combiniamo i disastri che dicevi tu, allora ce ne freghiamo del caporalato, perché mettiamo al centro, mettiamo al fine nella produzione del reddito, non nella produzione del bene che serve al soddisfacimento dell'uomo. Allora economia sociale di mercato vuole dire questo e bisogna che noi su questo non deflettiamo. Guardate che la grande crisi che abbiamo vissuto in questi anni è derivata da sta roba qui, quando noi abbiamo creduto che la finanza potesse da sola produrre reddito. Allora la finanza serve a sostegno dell'impresa per produrre i beni che servono a sostegno dell'uomo, perché se la finanza si mette ad andare per i suoi fatti produce solo dei danni, perché non produce beni, fa girare della carta. Ministro, e far girare della carta non produce reddito. Qui ce ne siamo accorti con due ex popolari, che già il nome doveva darci un altro indirizzo di attività e invece hanno fatto dei disastri come tutti sanno. Lei arriva da un tour, a proposito di economia e ambiente, e quindi l'economia, arrivo all'inquinamento, arriva da un tour proprio sull'inquinamento fatto con i presidenti o con gli assessori di comparto di alcune regioni del nord Italia, perché il tema qui è serio. Qui è serio come? È serio in vari punti d'Italia, è serio in tutte le grandi metropoli europee. I soggetti ad infrazione non è solo Milano, Roma, Milano, Bologna, Torino o Venezia, ma sono anche Parigi, Londra, Bonn, sono tutte le grandi capitali europee, tutti i centri molto antropizzati. Noi in pianura padana abbiamo un problema aggiuntivo di una morfologia che ci penalizza ulteriormente in termini di polveri sottili. Allora, intanto cominciamo col dire una cosa. Negli ultimi anni, anche prima che arrivassi io, non mi voglio prendere il merito, la situazione in termini di emissioni di polveri sottili è migliorata. Non è ancora soddisfacente, dobbiamo migliorare ancora molto. Per fare questo abbiamo bisogno di una politica integrata fra le varie regioni, perché come dicevo prima, quello che fa Bologna ha riflessi su Milano, quello che fa Milano ha riflessi su Torino. Allora quello che stiamo facendo insieme è una politica integrata delle 4 regioni con 4 piani dell'aria approvati dalle varie regioni che siano integrabili l'una con l'altra. Allora abbiamo tempi stretti, però si è prenotato una domanda, lo chiedo anche agli altri colleghi delle altre testate. Francesco Dalmas. Sì, anzi 2 domande se permetti. Economia circolare vale anche per il Prosecco? Lei ha bevuto per il Prosecco? No, nel senso che lei ha bevuto prima Prosecco bio, no? Prosecco è candidato alla... Le colline del Prosecco candidate come patrimonio UNESCO. E quindi è un passaggio obbligato questo, immagino. Seconda domanda, siamo in una terra a maggioranza leghista, no? Aiutiamoli a casa loro è uno degli slogan. Questo può essere una forma di aiuto anche agli immigrati perché i loro paesi vengano promossi a una dignità di sviluppo. Raccogliamo un'altra domanda ancora, ti dispiace presentarti la testata? Certo, Gazzettino, Maria Chiara Pellizzari. Ambiente ed economia, qui siamo in Veneto, nella terra in cui il petrolio è l'agroalimentare e il turismo. Quali investimenti... il nostro petrolio è sia il sistema dell'agroalimentare che il turismo. Quali investimenti sono in programma da Roma per valorizzare l'ambiente e il Veneto? Raccogliamo solo queste 2, va bene? Ok, e poi lo lasciamo andare. Prego. Allora, sì, chiaramente l'economia circolare vale per tutto. Vale per tutto e vale anche per l'agroalimentare e ripeto, io sono sicuro che il modo di produrre del XXI secolo sia quello e guardate, non è più una questione ambientale neanche in questo caso, è una questione economica, nel senso che i paesi che sapranno interpretare meglio l'economia circolare saranno quelli più competitivi. Stamattina nel consorzio che sono andato a visitare di Contarina
viene fuori un altro dato interessante. In quel distretto quei comuni consorziati pagano meno la tariffa dei rifiuti degli altri, pur facendo un servizio molto più costoso, perché la raccolta porta a porta costa di più che una raccolta indifferenziata. Perché questo? Perché il loro rifiuto non è più un costo ma è un reddito, perché lo vendono invece che doverlo smaltire. Allora questa è in sintesi l'economia circolare. Stiamo facendo una politica ambientale corretta, meno rifiuti, e la tariffa costa meno. Quelli sono più competitivi degli altri, ma così vale per tutte le aziende, perché se io alla fine non ho un rifiuto, ma invece ho un bene che posso vendere ad altri per fare altri tipi di produzione, ci guadagno. Se durante il mio ciclo produttivo ho del calore, riesco a catturare quel calore e utilizzarlo da un'altra parte, ci guadagno. Ma qui si apre una frontiera enorme, no? Quindi capire questo vuole dire essere più competitivi nel futuro. Io sulle politiche di immigrazione non ho dubbi. L'unica soluzione che noi abbiamo è andare a investire, e questo in campo ambientale lo stiamo facendo, ed è il cardine dell'accordo di Parigi che abbiamo siglato nel 2015 fra tutti i paesi del mondo. Vuole dire andare a investire e permettere a quei paesi che oggi debbono affrontare il percorso di industrializzazione che noi abbiamo incominciato 150 anni fa, di farlo in maniera corretta. L'accordo di Parigi, per intenderci, che noi abbiamo sottoscritto e hanno sottoscritto tutti i paesi del mondo, parla di una mobilitazione di 100 miliardi di dollari all'anno dal 2020, e questi 100 miliardi di dollari non sono a carico di tutti e 193 i paesi che hanno siglato l'accordo di Parigi. Ci sono paesi donatori e paesi che prendono, e i paesi donatori siamo noi, sono i paesi industrializzati, siamo noi, sono gli Stati Uniti, l'Europa, gli Stati Uniti, e i paesi che prendono, per intenderci, non sono i paesi del terzo mondo solo, sono la Cina. E uno dice: ma come la Cina? Sì, la Cina, perché quello è il debito ecologico che noi abbiamo, perché noi sono 150 anni che inquiniamo e loro incominciano quel percorso oggi. Allora o noi capiamo che noi dobbiamo qualcosa agli altri, non solo dei respingimenti, o il problema, state tranquilli, lo dico ai leghisti, fra un po' comunque non lo governeremo più, perché sapete quanti sono stimati i migranti ambientali? 250 milioni. Avete guardato il trend demografico dei prossimi anni? L'Africa avrà 1 miliardo di abitanti in più e noi saremo qualche decina di milioni in meno. Secondo voi è possibile mantenere un muro che tenga fuori 1 miliardo di persone in più e fatto da qualche decina di milioni di persone in meno? Ma se pensiamo di risolverlo così, il problema lo rimandiamo solo, probabilmente neanche ai nostri figli, di qualche anno, e poi lo dovremmo affrontare ancora noi. Sulla questione del nostro petrolio e poi chiudiamo rapidamente. Io sono d'accordissimo, noi dobbiamo puntare sulla nostra grande bellezza e sul nostro patrimonio di biodiversità che abbiamo, incominciando a mantenere meglio il nostro territorio. Non a caso noi abbiamo avviato un percorso di manutenzione del nostro territorio con il grande lavoro che abbiamo fatto sul dissesto idrogeologico, molto importante. Guardate, con moltissime difficoltà, sono il primo a dirlo, moltissime difficoltà. Mi piacerebbe intrattenermi un giorno su questo tema. Non è solo un tema di risorse, è un tema di governance, di scelte politiche. Neanche di scelte, di governance di spesa, di riuscire a spendere bene i soldi che hai, che è un'altra roba, che è difficoltoso. Però abbiamo incominciato un lavoro che richiederà degli anni e lo portiamo avanti con grandissima determinazione. Stiamo rivedendo, lo sanno bene gli onorevoli presenti, la legge sui parchi, la 394, proprio per rendere il nostro patrimonio ambientale più potente e riuscire a passare dalla semplice conservazione anche allo sviluppo del turismo. Tante altre iniziative sono in cantiere e le stiamo portando avanti. Allora, grazie a tutti. No, però una sola cosa per chiudere, Ministro: che cosa si porterà a Roma della Fiera Quattro Passi, in una battuta? Allora, intanto da Contarina mi porto a casa già... Vi faccio un Depli anche questo preso, tappo, un tappo. Non vi faccio vedere perché? Il marchio che c'è sopra, che è fatto con il riciclo dei pannolini.
È il primo impianto che verrà fatto proprio qui a Contarina del riciclo dei pannolini. Non a caso sono arrivati da New York e dalla Francia. Che è un grandissimo primo di tutto il mondo, di tutto il mondo che verrà fatto qui. Da Contarina, da qui invece dalla Fiera dei Quattro Passi mi porto a casa un rafforzamento, il prosecco che ho mangiato prima, che ho bevuto prima, la convinzione sempre di più di quello che dicevo prima, cioè che esistono delle realtà straordinarie nel nostro paese con la voglia di fare solidarietà e sussidiarietà, che dobbiamo fare in modo di valorizzarle di più. Per questo va approvato la legge, ripeto agli onorevoli presenti, in tempi brevi, e che noi dobbiamo di più a loro, noi nella nostra vita quotidiana. Io sono rimasto sorpreso, anzi bisogna che su questo facciamo molta attenzione, dalla superficialità con la quale si è affrontato il problema delle ONG negli ultimi giorni. È pericolosissimo quello non che apriamo sta questo capitando, capitolo. No, invece lo voglio aprire io, per dire una cosa che è pericolosissimo, non distinguere organizzazione da organizzazione e non riconoscere il valore sociale, solidale che in questo paese il volontariato svolge, tentando di fare di tutta un'erba un fascio, è pericolosissimo. Che si colpiscano le ONG che non funzionano, che eventualmente hanno fatto, se ci sono, e probabilmente ci sono pure, non sta a me dirlo, toccherà alla magistratura dirlo, ma che si colpiscano anche con maggior durezza delle altre, ma che non si faccia di tutta un'erba un fascio, perché rischiamo di buttare via un patrimonio inestimabile di questo Paese. Grazie al Ministro per l'Ambiente Galletti, grazie. Che cosa significa? Significa parlare di ecologia integrale. Quattro passi. E allora torniamo fuori qui sul prato della Fiera Quattro Passi, avete appena visto un'immagine del nostro esterno, stiamo proseguendo questa diretta streaming che potete seguire appunto anche più tardi, in serata, che ci sarà dal sito della Fiera Quattro Passi. Ci sono anche 2 hashtag, se volete lasciare poi un vostro contributo su Twitter tramite un tweet, l'hashtag Fiera Quattro Passi oppure anche l'hashtag Fiera Quattro Passi. Il Ministro non si è risparmiato, ha parlato un po' di tutti e di tanti argomenti, dall'economia circolare al volontariato, ha apprezzato anche il nostro prosecco bio naturalmente, e adesso vi voglio proporre un altro contributo registrato, quello con la vicepresidente della cooperativa sociale Pace e Sviluppo, Anna Mazzobel. Ascoltiamolo insieme. Stiamo facendo un buon lavoro? È un'affermazione per il tema del convegno, è una domanda invece che pongo ad Anna Mazzobel, che è vicepresidente della cooperativa Pace e Sviluppo di Treviso, che da 12 anni organizza la Fiera Quattro Passi. Noi crediamo di fare un bel lavoro, un buonissimo lavoro, nel senso che il commercio equo e solidale e insieme alla tutela dell'ambiente creano lavoro. In Fiera Quattro Passi avete la possibilità di raccogliere tantissime testimonianze di produttori e esperienze di come appunto l'attenzione all'ambiente ed un modo diverso di fare economia creino appunto lavoro. Creare lavoro che sia giusto per chi lavora e anche poi per chi acquista quanto prodotto. Noi siamo partiti circa 30 anni fa, alcuni di noi allora un po' più giovani. Pionieristica. Pionieristica, esatto, avevano un sogno, quello di creare una diversa distribuzione del valore. Che cosa vuol dire? Ecco, valore, c'è chi produce e c'è chi consuma. Il prezzo, come si distribuisce? Questo vuol dire, noi pensiamo, e l'abbiamo creato, lo testimoniamo, che innanzitutto deve essere data una giusta retribuzione a chi fa il lavoro, a chi produce. In questo modo le persone che producono possono anche fare attenzione alla qualità del prodotto, possono investire in ricerca e sviluppo, come noi diciamo in un paese occidentale, e possono anche per esempio non trattare in un modo diverso l'ambiente circostante, solo se remunerati nel modo giusto. Come capisce il consumatore se un prodotto è davvero equo?
Bisogna informarsi, perché io lo so che l'offerta nei negozi, nei supermercati, online è tantissima, ed ampia. A volte rimaniamo un po', no, confusi anche noi. Un po' spiazzati, perché questa offerta è anche ammiccante. È ammiccante, promette, magari ci sono anche delle voci autorevoli che raccontano. Io credo che il modo più profondo per poter capire se il prodotto è veramente equo, il prezzo è veramente equo, sia quello di riuscire ad avere il contatto con i produttori. Ecco perché la fiera. La fiera che ospita centinaia di stand. Io ho incontrato alcuni di loro. Una ragazza mi ha detto: lavoravo nel settore del turismo, con la crisi hanno tagliato il posto di lavoro, me ne sono inventata un altro e sta andando bene. Lei ha una linea di prima infanzia, crea abitini con cotone bio. Sì. Ecco, bellissima questa testimonianza, tra l'altro per i giovani, in un mondo che forse offre ai nostri giovani, penso anche ai nostri figli, un po' meno rispetto a quello che abbiamo avuto noi. Bisogna anche pensare a reinventarsi un modo diverso di fare, di creare il lavoro, di creare impresa, in rete, perché è un altro dei temi che noi cerchiamo di proporre in fiera, quello di mettersi insieme, che forse anche come realtà, anche nostra veneta, non è che ci appartenesse molto. E questo è vero, è uno dei problemi, no? I tanti campanili, anche perché se vogliamo arrivare a questo produttore vicino e da conoscere, dobbiamo avere poi la possibilità di contattarlo, e quindi fare rete aiuta i tanti piccoli a essere contattabili e visibili. Infatti noi cerchiamo di dare proprio voce a quei produttori che difficilmente riuscirebbero ad avere un circuito di sbocco, quindi non solo produttori, chiamiamolo così, di altri mondi lontani, ma anche produttori della nostra Italia, un'Italia dove ci sono tantissime aziende agricole che fanno qualità, che creano lavoro, ma che fanno fatica ad arrivare nei mercati. E quindi questa Fiera Quattro Passi è una vetrina, che però non dura tutto l'anno. No, non dura tutto l'anno, lo scorso weekend, questo weekend, ma poi ci trovate nelle nostre botteghe del commercio ecosolidale. Che a Treviso sono molte. A Treviso sono 2, in tutta la provincia siamo 10 botteghe, ci trovate nel sito quattropassi.org, quindi per avere gli indirizzi esatti. Siamo aperti tutto l'anno grazie anche alla presenza di tanti soci volontari. Che fanno altro nella vita e però si dedicano, e come fate? Beh, una scelta. Dico perché so che tu sei sposata, hai 2 bambini piccoli, è un lavoro, insomma. Sì. È una scelta. Un po' si arriva un po' per caso, anch'io sono arrivata 15 anni fa un po' per caso per le mie prime bomboniere del commercio ecosolidale scelte, e poi da lì si sposa la causa e non si può più fare a meno, non si torna indietro. Insomma, abbiamo capito che c'è sempre molto volontariato in queste attività alla Fiera dei Quattro Passi e tante idee brillanti. Una ve la stiamo per proporre con le ospiti che ho qui vicino a me, che gentilmente hanno raggiunto la nostra postazione qui a Radio Quattro Passi. Ve le presento, sono Monica Carmen, che è proprio immediatamente alla mia sinistra, benvenuta, che è la fondatrice, assieme a una sua amica, e poi ci racconterà tutto, di Teo. E ci spiegherà che cos'è. Poi abbiamo Cristina Boghetto e alla mia estrema sinistra, quindi alla vostra destra, abbiamo Monica Cortella. Cominciamo con Monica Carmen. Che cos'è Teo? Teo è un'associazione di professionisti che vengono da campi disciplinari molto diversi. Io sono architetto, Cristina è architetto, Monica è avvocato. Abbiamo sociologi, esperti in mediazione culturale e anche persone che non hanno delle specifiche competenze dal punto di vista disciplinare, però hanno delle competenze manuali professionali. Entrano a far parte della nostra associazione e il nostro scopo fondamentale è creare comunità residenziali innovative. Che cosa vuol dire? Residenziali innovative vuol dire che riescono a integrare partecipazione, solidarietà, impresa in qualche modo, quindi creare abitazione e lavoro. Quello che si chiama co-housing. Sì. E che però non è ancora entrato molto nella terminologia, anche nell'abitudine, nella comprensione. Che cos'è? Mi faccio la casa con qualcuno, ma quella non era la cooperativa. E che tipo di casa è? E chi sarà il mio vicino? Vuole raccontarlo Boghetto?
Posso dire due parole? Sicuramente il co-housing è una comunità intanto che si sceglie. Nel senso che non è la classica situazione che mi trovo il vicino che non avrei mai voluto avere di fianco, ma è un gruppo che cresce assieme, quindi un gruppo che si sceglie, che fa una progettazione partecipata, quindi tutti assieme, verso un obiettivo di avere spazi privati e spazi da condividere. Ogni co-housing può essere diverso, ogni co-housing sceglie i suoi spazi comuni, quali saranno e quanti, e quindi molto ritagliato su misura delle persone. Perché sto pensando che co-housing, insomma, una specie di condominio, chiedo all'avvocato, a Monica Cortella, quindi insomma un modo anche per non litigare, scegliendosi. Un modo anche per non litigare, nel senso che certamente è un'esperienza che va costruita, condotta e anche aiutata nel suo evolversi, e che può anche trovare una particolare forma di regolamentazione che non è quella disciplinata strettamente dal codice civile, ovviamente che dovrà rispettare i principi, no? La legge fondamentali, prima di tutto, però, ma che può essere particolareggiata secondo regolamenti che il gruppo, che appunto si sceglie e si forma anche prima della realizzazione del progetto o con l'identificazione del luogo, e che quindi sceglie le priorità che vuole dare al proprio stile di vita, sia negli spazi che sono, che ne so, siamo comuni. degli sportivi, vogliamo avere la piscina, per esempio. Sì, potrebbe essere, esattamente. Allora, torniamo a Monica Carmen e entriamo nel dettaglio e facciamo un esempio. Noi ci conosciamo, ci piacciamo, andiamo d'accordo, speriamo che questa cosa duri, perché non si sa mai, insomma, anche nei matrimoni e nelle amicizie qualche incidente può capitare. Ci incontriamo, siamo in due, ci allarghiamo anche a qualcun altro, perché quanti bisogna essere almeno? Allora, c'è un limite? No, non c'è un limite. Esistono co-housing molto piccoli, di 5-6 famiglie, così come esistono co-housing piuttosto allargati di 40-50 famiglie. La cosa bella... Partiamo dalle 5. Partiamo ecco. dalle 5, che è anche una situazione abbastanza vicina a noi, tipica. Noi abbiamo, ad esempio, persone che ci propongono delle loro aree, perché ci sono anche delle persone proprietari che hanno piacere che si creino questo tipo di situazioni. Penso ad esempio anche, abbiamo molto da ristrutturare in giro. Sì, esatto. Uno è proprietario di una casa che può essere un po' inquietante da abitare perché ha bisogno di lavoro e di ristrutturazione e non ce la fa. Questo può essere anche un motivo fondante? Sì, può essere un motivo fondante, significa in qualche modo avere a disposizione già qualcosa, il terreno, l'edificio. Ecco, lei prima ha detto io sono architetto, c'è un avvocato, c'è un'altra competenza, ma anche le persone normali, voglio dire, un giornalista certo. può avere, un giornalista è un bancario. Ci farebbe non lo so. anche comodo, se vuole entrare anche lei. Ho già fatto 2 mutui e sono a posto così, e quindi sono a posto così, però insomma esistono già. Sì. C'è già qualche teo aggregato. Sì, sì. Ci racconta il primo o un esempio? Sì. Possiamo raccontarne, ne stiamo facendo. Uno, il primo, in realtà un proto co-housing l'ha fatto proprio Cristina ancora nel 99, e un attuale invece che stiamo facendo è a Vienna ed è abbastanza grande. Quindi lo sta facendo la nostra progettazione. La stiamo facendo come accompagnamento al gruppo attraverso la nostra collega che è sociologa e psicologa. Perché serve uno psicologo? Per quale motivo? Spieghiamolo. Allora, io forse non sono la più competente per spiegarlo, però chiaramente quando si comincia a formare il gruppo sorgono sicuramente conflitti, incomprensioni, incompatibilità. Allora, se si vuole portare avanti il gruppo e cercare di risolvere i conflitti, sicuramente il mediatore, lo psicologo hanno un ruolo importantissimo. È cioè, meglio... si parte dicendo sto tanto bene con te, perché non andiamo a abitare insieme? Sì. E poi uno dice sì, però quella stanza lì, che sarebbe per il bambino piccolo che poi diventa grande. Esattamente. Oppure lo spazio delle feste, per carità, dopo lo trovo in disordine, no? Quindi ci deve essere per forza, esatto, ci deve essere per forza una fase in cui emergono subito i conflitti e si cerca di risolverli fin dall'inizio, in modo che poi quando veramente parte la cosa, quindi si comincia a costruire o si comincia queste cose sono già risolte in partenza, non ci si può permettere di trovare questi conflitti quando la casa è costruita o l'alloggio è attivo. Certo, perché se uno ha il pesce rosso
È una discussione, Sì. uno ha un cane, Appunto. magari di dimensioni, le cose cambiano. Appunto. Si risolvono questi conflitti? Cioè si riesce a formare questi gruppi o a volte partono con l'idea e poi invece interrompono il Diciamo progetto? che c'è un'autoselezione, per cui è proprio il processo di costruzione del gruppo che autoseleziona le persone. Chi vuole rimanere resta perché è veramente motivato, Perché è convinto. e gli altri capiscono che no. E allora, Monica Carmen, le chiedo che tipo di progettazione è? Cioè, una casa, noi immaginiamo allora il soggiorno, il living, come si dice adesso, poi 1, 2, 3 camere da letto, quanti bagni si vogliono. In cosa è diversa una casa che si vive con qualcun altro? Sostanzialmente, Prima si parlava di spazi comuni. Una cosa importante da dire è che non si rinuncia alla privacy. Ognuno può avere e ha il suo appartamento della dimensione che lo richiede, di 70, di 80, di 90, a seconda di quelle che sono le esigenze, di 50. Può essere una persona anziana che ha bisogno di uno spazio piccolo o una famiglia che ha bisogno di uno spazio più grande. Diciamo, gli spazi comuni possiamo vederli come qualcosa che ci possiamo permettere perché siamo insieme ad altri e che da soli non potremmo mai permetterci. Qual è il tipico spazio comune che viene richiesto? Ma sono diversi perché diversi sono le esigenze, però ad esempio uno spazio che viene sempre richiesto ad esempio è la cucina grande al piano terra, dove in alcuni casi si può cucinare insieme, oppure invece durante la settimana ognuno fa la sua vita, oppure il figlio, la figlia ha un compleanno, c'ha lo spazio per fare la festa, oppure un piccolo spazio per i bambini, perché questo è tipo l'asilo nido, creato nel proprio ambiente, nel proprio condominio. E quindi sono tante possibilità, tantissime, la lavanderia comune, la piccola biblioteca, il congelatore. Una sala grande per il cinema. La grande sala abbiamo la sala case dove richiedono la sala delle proiezioni, magari insonorizzata, per cui il giorno che c'è anche il grande film o la partita di calcio possono urlare finché vogliono. Quindi questo è una... Diceva che ci sono dei vantaggi economici anche nell'accedere per esempio ai servizi bancari, ai mutui insomma. Sì, ci sono, allora sicuramente chi vuole accedere a un mutuo ed è un singolo o ha qualcosa di sua proprietà o deve avere la possibilità di pagare in anticipo. Chiaramente quando si fonda invece una cooperativa non è più il singolo di fronte alla banca, è la cooperativa che è come una piccola azienda. Cosa succede? Che è molto più semplice ottenere il mutuo, ma non solo, realizzare. Noi lavoriamo in collaborazione con delle ditte che ad esempio sono disposti a prefinanziare il progetto, quindi a realizzarlo. Nel momento in cui è finito può passare di proprietà della cooperativa e a quel punto si può instaurare il rapporto con le banche, quindi è un processo che noi seguiamo anche attraverso i nostri... Un'ultima domanda, è un processo in crescita, cioè, oppure c'è stato un boom, un po' una moda, poi si è bloccato, non so chi vuole rispondere. È un processo Avvocato. nuovo, però è un processo certamente in espansione, considerata l'evoluzione e la necessità di avere comunque la possibilità di nuovi stili di vita, visto che quelli finora come dire, strettamente individualistici o condominiali non hanno dato le risposte che invece molte persone cercano. Certo è in espansione per settori di nicchia, nel senso che è importante formare il gruppo piuttosto che identificare lo spazio adatto a costruire i co-housing che possono essere i più svariati, così come i regolamenti dei gruppi che si formano e che però hanno la caratteristica di essere assolutamente voluti dalle persone che si sono scelte o che si sono aggregate nel percorso di formazione. Allora, che prego, all'estero sempre il microfono. è molto All'estero dove? In quali paesi? Olanda, Germania, Austria, sì. Però li stanno sempre al Danimarca. chiuso, voglio dire, noi qua siamo abituati a Infatti, hanno stare grandi all'aperto. infatti per noi uno spazio comune può essere il grande giardino, l'orto, lo spazio esterno per i bambini, ci sono un sacco di cose che si possono fare all'aperto, no? Ovviamente. Una La domanda, piscina. siccome noi qui stiamo parlando un po' delle cose belle, ecco, del futuro, di famiglie, ma sappiamo anche che le famiglie si spaccano, che succede? Monica?
Una famiglia si può dividere, così come può anche succedere che qualcuno voglia recedere. Chiaramente ci sono anche delle regole per questo. Chi recede, gli vengono ritornate chiaramente il suo investimento. Non è un'azione speculativa, non può esserlo, quindi gli ritorna il suo investimento, qualcun altro prenderà il suo posto e questo qualcun altro dovrà comunque essere qualcuno che è accettato, che accetta, ma deve essere accettato anche dagli altri, quindi non ti capiterà il vicino che insomma proprio no. Va bene, allora Teo si chiama questa formazione in rete sull'abitare solidale co-housing, Teo scritto con la H dopo la T. E quindi informazioni dove, se qualcuno volesse saperlo? Sulla pagina Facebook Teo The European Opportunity, opportunità europea, e ci potete trovare lì presto anche sul sito web che è www.teo-europe.eu. Bene, grazie molte per essere stati con noi e adesso credo che possiamo avere anche gli applausi da chi c'era qui, ovviamente, da chi ha partecipato a questa diretta. Credo che possiamo avere un altro contributo che abbiamo voluto chiamare il lavoro per resistere. È una testimonianza con Shadi Mahmoud di PARC, che è una ONG palestinese. Loro lavorano, adesso ce lo spiegano loro di che cosa si tratta e quindi seguiteci che ascoltiamo anche questo. E un altro dei nostri ospiti qui in Fiera Quattro Passi, l'hashtag, e ci state seguendo sempre in diretta, è un personaggio molto particolare che arriva dalla Palestina. Si chiama Shadi Mahmoud, spero di averlo detto correttamente. Con noi c'è anche un interprete di origine canadese che è il signor Christopher Houston e lo ringraziamo per il prezioso lavoro che vorrà fare. Che cosa rappresenta Shadi Mahmoud innanzitutto? Una ONG che fa delle attività molto particolari, cioè che cosa? What exactly is your activity? I work for a Palestinian organization called the Palestinian Agricultural Relief Committees, and we work with farmers on fair trade. Lavoro in un'organizzazione palestinese che sono i comitati di sostegno all'agricoltura palestinese. E sull'agricoltura si punta perché a lavorarci sono anche i profughi. You focus on agriculture because there are also migrants? Actually, we focus on agriculture because there's a conflict in Palestine. It's a political conflict, and the marginalized areas are really subjected to hard situations. So that's why we focus on agriculture. Lavorano nelle zone che hanno molte difficoltà, sono colpiti dalla violenza della zona e offrono questi aiuti che la gente possano fare l'agricoltura con il loro sostegno. L'agricoltura lavorano moltissime donne, credo che l'ONG si chiami PARC. Many women work in your organization, and you also help several of the women's organizations. Yes, actually, we take gender into consideration for everything that we do, and that's why we work with lots of farmers, including women, and we work with cooperatives that are totally run by women, like the Couscous Cooperative, the cooperative that produces couscous. It's only made and run by women. Sì, lavorano molto con le organizzazioni delle donne, le donne contadini, hanno l'organizzazione del couscous che è gestito interamente dalle donne. Loro lavorano tra l'altro all'interno dei campi profughi, se ho ben capito. You also work in the camps for the refugees. Yes, exactly. Actually, some of the producers, especially the women who work in the Couscous Cooperative, they come from refugee camps around Jericho City in the West Bank. Un motivo per ritrovare la dignità. And this helps them to find their dignity again. Exactly. By working in a fair trade organization or by selling their produce to the international fair trade market,
they can acquire a better socioeconomic conditions. They can have better access to health services, to education services, and also when it comes to the society, they can have a better status in the society, being decision makers, because they are generating income for their families. Sì, lavorano così, guadagnano anche molta autonomia, non solo nell'economia ma anche nel lato sociale, con la salute, l'istruzione, e lavorano molto su questo lato. È la prima volta che viene alla Fiera dei Quattro Passi, la conosceva, che esperienza è? This is the first time you've come to the Four Passi Fair, and what do you think of it? Yes, I came for the Four Passi for the first time, although I came to Italy so many times because we've been working with the Italian organizations like City Amalfi for a long time. And for me, it's the first time to attend this fair. I think it's great, especially to see some producers who live in Italy and who are also involved in fair trade. I was really amazed to know about the fair trade movement in the south of Italy, especially in Sicily and in other areas. Sì, è la prima volta che viene alla fiera, ma è stato tante volte in Italia, e lui lo vede come un'opportunità di conoscere dei produttori italiani e vedere un po' la situazione del fair trade in Italia. Allora, davvero grazie per essere stato con noi a Shadi Mahmood e a Christopher Houston per il prezioso lavoro di interpretariato, e naturalmente in bocca al lupo. Grazie. E quindi abbiamo salutato Shadi. Non so se possiamo andare, ma credo di sì, con il nostro tecnico Eddie, vedere qualcosa, che cosa sta succedendo all'esterno della Fiera Quattro Passi qui al Parco Sant'Artemio. Vedete che insomma il tempo resiste, che era questa minaccia incombente delle nuvole grigie ci stava un po' preoccupando, però insomma c'è molta gente, sta arrivando, vanno e vengono perché gli stand sono molti e si possono scoprire e raccontare tante cose. Una cosa che ci ha incuriosito, l'abbiamo messa in onda anche nel telegiornale di oggi alle 14, il TGR del Veneto, è stata la video box. E per parlare di questo e di questo progetto, del progetto Giovani del Comune di Treviso, abbiamo un ospite importante che è Cecilia Zuppini, educatrice, qui accanto a me, ed è proprio quella che ha la coordinatrice del progetto Giovani. Che cos'è? Che cosa fate per il Comune e con il Comune e con i ragazzi? Allora, Progetto Giovani è un servizio del Comune di Treviso rivolto ai giovani dalle scuole medie in su, quindi dalla primaria di secondo grado in su, di primo grado in su, che offre uno spazio su 3 tematiche che sono l'area della creatività e quindi tutto quello che riguarda la musica, la pittura, l'arte, e cerca di supportare giovani artisti, musicisti nel portare avanti i loro progetti. Quindi offre all'interno di Progetto Giovani, che ha la sede in via Dalmazia nella zona del Sacro Cuore, 2 sale prova comunali in cui ci sono attualmente una 12-13 band che provano. Quindi insomma è frequentata questa? Sì, comincia ad essere frequentata perché ha cambiato sede nell'ultimo anno, insomma ci siamo spostati in un'altra sede, quindi abbiamo cambiato un po' progetto, però ci sono già una serie di gruppi che la frequentano. Stiamo parlando della creatività, poi gli altri 2 ambiti? Gli altri 2 ambiti sono il lavoro. È un servizio, mi collego alla videobox perché la videobox di oggi è una videobox centrata che fa delle domande legate al mondo del lavoro, quindi alle prospettive future, e l'area del lavoro noi la affrontiamo soprattutto parlando di orientamento e di orientamento lavorativo. E la terza area? La terza è l'operatività di strada, e quindi siccome cosa vuol dire? Vuol dire che gli operatori di Progetto Giovani non stanno solo in sede ma escono in città e cercano i ragazzi dove i ragazzi si trovano, quindi sul territorio, col tentativo di riqualificare degli spazi urbani che possono essere dei quartieri, cercare di proporre degli eventi e delle iniziative, cercando di collaborare con le realtà che già sono sul territorio, ma anche con gruppi spontanei di ragazzi che potrebbero far sì che uno spazio che magari ha una connotazione non proprio positiva diventi uno spazio fruibile da tutti. Mi viene in mente Sister Act, quando la suora agisce in strada. Più o meno. Ecco, volevo fare sorridere la nostra interlocutrice. Sono davvero tanti questi progetti.
I ragazzi sanno che esiste Progetto Giovani, come fate ad avvicinarli? Allora, sanno in parte, nel senso che il cambiamento un po' la scelta di questa amministrazione di cambiare un po' il progetto ovviamente un po' ha disorientato, però nell'ultimo anno abbiamo cercato di fare molta rete e comunicazione. Entriamo quando possiamo nelle scuole, abbiamo un sito che è abbastanza frequentato, una pagina Facebook, e quindi i contatti sono questi, e poi gran passaparola, e cominciamo a vedere che quando i ragazzi passano anche oggi qui dicono sono quelli di Progetto Giovani, e quindi vuol dire che in qualche modo... cerchiamo di approfondire le 3 aree tematiche. Partiamo dalla creatività, abbiamo detto musica, arti in genere, anche la pittura. Avete dei laboratori? Allora, diciamo che c'è uno spazio permanente il mercoledì dalle 17:30, un collega che si occupa di questo, che ha delle competenze, apre il Progetto Giovani a chiunque voglia venire e sviluppare un progetto. In questo momento stiamo lavorando soprattutto sulla grafica, quindi pittura, eccetera. E poi ovviamente... Avete ragazzi di che età? L'età è mista, nel senso dalle scuole superiori anche giovani adulti, insomma, nel senso che... Insomma è anche bello questo scambio, sì, no? Sì. Attualmente ci sono, diciamo che chi vuole può venire a sperimentare. Poi rispetto a quest'area abbiamo costruito dei progetti, abbiamo fatto un laboratorio di scrittura creativa tenuto da uno scrittore che è anche fumettista, che ha lavorato con un gruppo di ragazzi delle scuole superiori sulla scrittura, e poi ha fatto illustrare i testi alla scuola del fumetto di Treviso, Wonderland, e quindi insomma hanno un'esperienza diretta, proprio vedono anche i risultati di quello che fanno. Sì. Alcuni di loro si appassionano e questo può diventare un progetto anche per il loro futuro? Il tentativo è un po' quello, cioè l'idea è di non creare degli eventi, ma di costruire degli eventi insieme ai ragazzi. Questo, diciamo che la parte educativa del nostro progetto è proprio il supportare delle idee cercando di concretizzarle, quindi che sia anche un progetto che non ha una finalità lavorativa di per sé, ma che possa diventare un modo per approcciarsi alle cose, quindi anche poi a un futuro lavorativo. Cecilia Zuppini, che cosa è successo nella video box? Che cosa hanno raccontato i ragazzi? Io ho intercettato quelli di una terza media che quindi si sono iscritti alle superiori. Come vedono il futuro? Qui c'è un po' un punto di domanda, nel senso che adesso stiamo un po' scaricando i video, quindi ieri eravamo alla giornata dell'arte con i ragazzi appunto della consulta provinciale degli studenti, abbiamo cominciato a raccogliere un po' di video, e anche adesso, insomma, in realtà adesso sta girando un pochino più di gente. Il punto di domanda è capire la stabilità e soprattutto se si riesce a fare quello che appassiona, e quindi se si riuscirà a realizzarsi. Quindi loro da questo punto di vista. si sentono in qualche modo una vocazione, sperano di poterla realizzare e hanno dei dubbi? Direi che questo è un punto interrogativo, ma che fa parte un po' del nostro mondo adesso, insomma. Bisogna essere flessibili e inseguire comunque il sogno, il rischio è un po' questo. Però credo che già il fatto di approcciarsi alla video box, la voglia di esprimersi sia importante. Di raccontare e di capire. Allora, questa c'è sempre tanto, perché quello che noi vediamo e che continuiamo a dire anche alle istituzioni, a chi ci chiede, è che i ragazzi che noi incontriamo si avvicinano e restano perché trovano relazione, e questo è l'elemento scatenante, fondamentale. Quindi l'incontro, la possibilità di parlare, la relazione. Cecilia Zuppini, un appello ai giovani, se ci stanno ascoltando o se ci rivedranno dopo questa diretta streaming? Che chiunque del territorio che frequenti la nostra città e abbia un'idea, un sogno, qualcosa che ha voglia di realizzare ma non sa come fare, si avvicini, provi ad entrare, a spendere un po' di tempo con noi, che vediamo se riusciamo a costruire un progetto che possa in qualche modo contribuire. Diamo un paio di indirizzi fisici e virtuali. Allora, la sede è in via Dalmazia 17A, è praticamente a fianco della Chiesa del Sacro Cuore in città, fuori mura. Esatto, appena fuori vicino mura. All'acquedotto. L'indirizzo del sito è www.progettogiovanitv.it e la pagina Facebook Progetto Giovani Treviso, e basta. Questo. Grazie a Cecilia Zuppini per averci fatto compagnia in questa Radio Quattro Passi. Grazie mille. In bocca al lupo. Ciao. Grazie, ciao. Bene, allora noi abbiamo sempre un tourbillon di ospiti, eccone che ne arriva un'altra che accogliamo volentieri, devo dire, diamo anche una nota di colore. Benvenuta a Mara.
Ciao. Ciao, e adesso ti presenterai e ci racconterai. Poi insomma questa cornicina mi fa ricordare tempi andati. Io mi sono sposata con una cornicina così, il mio abito da sposa prevede, pensate un po' che ricordi di tanti anni fa. E vedo una pina sulla maglietta, non so se si vede, sì, si vede anche dall'inquadratura grazie al ritorno video che abbiamo qui, che è stato previsto dalla nostra regia con Eddie. Mara, le api, e quindi che cosa fai nella vita? Io ho iniziato per scherzo nel mondo sportivo a proporre un prodotto, un integratore al miele naturale. Nel senso che tu fai l'apicoltrice. Io sono Di dove apicoltrice, sei? sì, da Santa Lucia di Piave. Bene. E appunto per scherzo che ho iniziato questa cosa qui, dopo prenditi le api, vabbè, prendo le api, è stata una cosa così per caso. Ma e insomma sono apicoltrice, ho un apiario con 8 alveari e quindi facendo conferenze parlando del miele delle api ho capito che le persone non sanno tante cose sulle api e sono fondamentali. Pertanto ho deciso di scrivere un libro. Allora possiamo anche vederlo questo libro, vedete, l'autrice Mara Dal Borgo, e si intitola Ape. Senape. Senape. Esatto. Poi devo dire che questa A ricorda le elementari, quando per scrivere ci insegnavano le vocali, le lettere, e alla lettera A la prima parola era ape. Esatto. Che cosa racconta questo libro, Senape? Allora, il titolo nasce perché la pianta della senape fa un fiore giallo per le api, che quindi dà nettare. Mantiene il nostro dialetto veneto, sen, ape. L'hashtag è una sorta di motore di ricerca, quindi questa è l'idea del titolo. Invece il libro parla di tutto il mondo dell'alveare in parole semplici e che lo possono capire tutti, quindi non è un libro tecnico. Parla di miele, parla di polline, parla di propoli, parla di come mantenere le api anche nel nostro piccolo, magari chi non fa l'apicoltore non sa che possiamo piantare sul balcone un fiore da nettare invece di un fiore che non dà nettare. Qual è un fiore da nettare? Per esempio la facelia, per esempio il rosmarino, la salvia, sono fiori da nettare, una pianta da tutti i giorni. Allora, mi ha colpito molto un servizio che abbiamo messo in onda in uno dei nostri telegiornali fatto dalla collega Chemello da Verona, perché ci sono dei problemi con le api. È arrivata questa vespa velutina che le attacca e praticamente le uccide, le mangia. E il problema grosso non è solo perdere il miele, è che le api, andando di fiore in fiore, di pianta in pianta, consentono anche di fruttificare alle piante e ovviamente a creare, a mantenere l'ambiente e le altre piante, è così? Certo, l'80% del cibo che abbiamo sulle nostre tavole è perché è stato impollinato dalle api, da altri insetti, e il cotone è impollinato, il caffè è impollinato, quindi siamo dipendenti dalle api. Mara, da quanto tempo ti occupi di api? 3 anni. E perché? Come è cominciata? Abbiamo capito qualcosa di bio, eccetera, ma è diventato un lavoro, non più una passione. Una passione che mi dà da vivere. Quindi, insomma, diciamo che ti sei inventata imprenditrice di questo settore. Inventata? È stato difficile? No, perché lo faccio per passione. Comunque partecipo sempre a corsi. Ma com'è la tua giornata tipo? Ti alzi alle... Mi alzo presto, tipo le 6:30, 7. E che cosa fai? Dipende, perché spesso magari contatto fornitori, a volte studio, a volte vado in apiario, a volte faccio delle consegne, ho una vita Quanto varia. miele produci? All'anno, facciamo di stagione, ecco. Per il momento ancora poco, però penso lo misuriamo in vasetti? Sì, in vasetti, in chili. Ne ho prodotti l'anno scorso 20 kg, ma perché ho fatto solo una piccola smielatura a luglio, quindi era un 1000 fiori che conteneva tutta la fioritura della stagione. Bio, naturalmente. Sì. E quest'anno vediamo se con la caccia riusciamo a ricavare qualcosa, però col meteo siamo un po' incerti, vediamo. Ci si prova. C'è un signore che ti sta riprendendo, che condivide con te la passione e le magliette anche?
Gelindo è il mio compagno che mi supporta dietro le quinte, non viene in apiario, però comunque mi dà una mano con gli eventi, a organizzare, fare i trasporti. Insomma, e siete quant'altro. felici. Sì. Allora, dopo questa intervista pungente, perché abbiamo parlato di api, ringraziamo molto Mara per essere stata con noi. Grazie in bocca a voi. al lupo per il libro. Grazie. Se volete sapere qualcosa di più, allora abbiamo detto Mara Dal Borgo, Senape. Sì. Grazie per essere stata con noi. Facciamo un po' di pausa, ascoltiamo magari un po' di musica mentre vediamo che cosa succede alla Fiera dei Quattro Passi qui a Treviso. Non immaginate, ma anche i conduttori e le conduttrici a volte hanno bisogno di un po' di respiro e anche per ricominciare a riattivarsi, fare, come dire, delle politiche attive per riprendere la nostra trasmissione. E per parlare di politiche attive, scoprire che cosa sono, abbiamo un ospite speciale, Giovanni Pierdonà, che è responsabile del Centro per l'Impiego di Castelfranco Veneto. Innanzitutto grazie e benvenuto per essere qui con noi. Buon pomeriggio, grazie a voi per l'invito. Per condividere qualche minuto di informazione per tutti quelli che ci stanno seguendo. Che cos'è un centro per l'impiego? Un centro per l'impiego è un ente territoriale collocato sulla provincia che eroga vari servizi di tipo amministrativo, incrocio domanda-offerta, il collocamento obbligatorio e la dispersione scolastica e tanti altri servizi, insomma, riferiti all'occupabilità. Ci sono molti che si rivolgono invece alle agenzie interinali, certo. Sono tutte cose private peraltro. Certo, anche queste fanno lo stesso servizio. No, sono le aziende che pagano in questo caso. Il servizio... No, da voi invece... Da noi tutto è gratuito. Esatto. Tutto è gratuito. Tutti i servizi erogati dai centri per l'impiego sono gratuiti. Ecco, questo volevo che fosse chiaro. Certamente. Quando si rivolge a un'agenzia interinale, questa poi si tratterrà, credo, uno stipendio, a seconda delle situazioni. Sono le aziende che pagano il servizio. Mentre nel pubblico è tutto gratuito. Certamente. Questo è quello di Castelfranco Veneto, ce ne sono quanti? Sì, ce ne sono 6 sparsi su tutto il territorio, Montebelluna, Vittorio Veneto, Conegliano, Oderzo e questo che è il capofila qui a Treviso. Ecco, che cosa sono queste politiche attive? Che abbiamo detto sono per i giovani e non più, però ormai di questi tempi. Certamente, che cosa sono? Le politiche attive sono un insieme di misure e di servizi rivolti alle persone per collocarle e per ricollocarsi nel mondo del lavoro. Collocarsi laddove la persona non aveva un'occupazione precedente e si trova ad affrontare un inserimento nel mondo del lavoro. Ricollocarsi laddove una persona abbia perso il posto di lavoro e abbia bisogno di una mano per rientrare nel mercato del lavoro. Di questi tempi è il tema centrale. Certamente, infatti si tratta di una serie di misure
e di percorsi per attivare la persona ad inserirla nel mondo del lavoro. Vorrei dire che questa serie di misure e di servizi offerti dai centri per l'impiego sono coordinati a livello provinciale e sono condivisi tra tutti i centri per l'impiego in modo da dare una risposta ai bisogni delle persone più coesa, più uniforme e più efficace possibile su tutto il territorio. Ecco, uno arriva da voi e vi dice: ho 40 anni, ho famiglia, sono sempre stato un amministrativo, non ho più il lavoro. Voi che cosa gli dite? Un amministrativo, un ragioniere, insomma? Beh, innanzitutto noi proponiamo si diversi arriva scoraggiati servizi. In queste situazioni. Certamente noi offriamo diversi servizi. Il primo servizio è di tipo amministrativo, c'è l'iscrizione come disoccupato e quindi assolviamo a questo compito. Dopodiché facciamo un'intervista e raccogliamo le sue competenze, le disponibilità e anche le aspirazioni professionali per inserirli in una banca dati regionale IDO. Ma diversi sono gli utenti che si affacciano a noi e diverse sono le politiche attive che precedentemente lei mi ha chiesto, noi attuiamo come centri per l'impiego. Possiamo partire dai giovani, una politica attiva rivolta ai giovani è Garanzia Giovani, si tratta ad esempio di un finanziamento straordinario della Comunità Economica Europea, certamente poi ogni regione, esatto, ed è volto ed ha come finalità quello di trovare un lavoro ai giovani fino ai 29 anni che però non siano inseriti in un percorso lavorativo e nemmeno in un percorso scolastico o formativo. Come aderire a questo programma di Garanzia Giovani? Sta avendo anche tra l'altro molto successo. Certamente sta avendo molto successo in Veneto e ad esempio il 90% dei ragazzi che hanno aderito al programma Garanzia Giovani sono stati profilati e presi in carico dai centri per l'impiego. Vorrei dare 2 informazioni come aderire ai giovani che magari ci stanno ascoltando. Naturalmente, come dicevo prima, non devono essere inseriti né in un percorso scolastico né formativo e in nessuna attività lavorativa. Per registrarsi è sufficiente andare sul sito www.clicklavoroveneto.it e poi completare la registrazione presso un centro per l'impiego. Varie sono le misure che vengono messe a loro disposizione, dall'accompagnamento al lavoro, la presa in carico, percorsi formativi per l'inserimento lavorativo, tirocini anche in mobilità geografica, sostegno all'autoimpiego e per le aziende che volessero assumere un ragazzo inserito nel programma Garanzia Giovani c'è la possibilità di avere degli sgravi contributivi. Quindi insomma c'è una convenienza. Di questo 90% di ragazzi che voi avete preso in carico, quali sono stati poi gli sviluppi? Hanno trovato una loro collocazione? Certamente loro in poi, che percentuale? Certamente, poi noi li mandiamo all'ente capofila un'industria che li prende in carico e quindi loro possono, adesso le percentuali non le ho, ma naturalmente questi ragazzi attraverso questi percorsi che sono anche abbinati a tirocini possono quindi in qualche modo avere l'opportunità di accrescere le loro competenze e quindi poi di affacciarsi sul mondo del lavoro. Anche perché a volte si legge sui giornali che c'è qualcuno che cerca una certa figura e non la trova. Sì, questo è anche vero, bisogna anche sfatare un mito delle percentuali. La percentuale di disoccupazione di giovani in Veneto è sul 13% e non è certo il 44%. E non è certo il 30-40% di quello che si sente dire. Il problema è anche questo, è vero, ci sono delle figure, delle competenze poco appetibili di tipo generico che in questo caso non trovano collocazione, dall'altro canto ci sono anche figure troppo specialistiche e quindi ci sono delle candidature che rimangono aperte. Un suggerimento per i giovani: bisogna riqualificarsi in base certamente alle loro aspettative ma anche a quelle che sono le esigenze del territorio. Un suggerimento per quelli più arrugginiti? Esatto, poi per questi ci sono anche altre politiche attive, c'è un'altra politica attiva che è presa in carico dai centri per l'impiego, è l'assegno di ricollocazione. È rivolto ad aiutare quelle persone che percepiscono la disoccupazione da almeno 6 mesi e come fare per il potenziale beneficiario se volesse richiedere questo assegno. Basta registrarsi al sito dell'ANPAL oppure andare al proprio centro per l'impiego e chiedere
di essere assegnato ad un centro pubblico per l'impiego o privato accreditato, il quale erogherà questi servizi di assistenza, diciamo, intensiva e lo aiuterà a trovare un lavoro che non dovrà essere inferiore a 6 mesi. Una precisazione: questo incentivo non è alla persona e neanche all'azienda che assume, ma al soggetto che erogherà questo servizio e al risultato, diciamo, avvenuto. C'è un'altra politica attiva, il SIA. Il SIA è un sostegno di inclusione al reddito, è rivolto a particolari famiglie a rischio povertà e emarginazione sociale. Si tratta, Questa è una novità? Sì, è un po' una novità, la Regione Veneto. E si tratta di sostanzialmente un sostegno al reddito e di uno o più interventi mirati al nucleo familiare. 2 parole su questo, diciamo, su questa misura che mi pare molto importante. Si tratta di una parte passiva che è un contributo al nucleo familiare e di una parte attiva che consiste in servizi educativi, ricreativi, scolastici e di intervento al lavoro per la famiglia. Quindi è una risposta, diciamo, articolata da parte dei soggetti, i comuni, i servizi per il lavoro, i servizi sociali, i vari servizi sociosanitari ed educativi, i quali hanno cercato di dare una risposta per venire incontro a queste difficoltà e a queste situazioni sociofamiliari in difficoltà. Come fare per accedere? Se un nucleo familiare vuole richiedere questo, diciamo, assegno di ricollocazione, fa la richiesta presso i servizi sociali, i quali attraverso una checklist dichiarano l'ammissibilità o meno, dopodiché loro convocano una commissione interdisciplinare, multidisciplinare, la quale valuterà, esaminerà questi casi critici e formulerà delle proposte. Voglio anche dire che all'interno di questa equipe è sempre presente un operatore del centro per l'impiego, valuterà, diciamo, quali sono gli interventi per far fronte a queste vulnerabilità, a queste difficoltà che va incontro alla famiglia. Ecco, allora io credo che possiamo davvero ringraziare Giovanni Pierdonà. N'è un'ultima ancora che era l'assegno, ma mi fermo. Allora, Grazie. sì, dobbiamo fermarci perché abbiamo già sforato nei tempi, però questo è dovuto al fatto che Giovanni Pierdonà doveva dirci delle cose importanti e soprattutto una fondamentale. Siete in difficoltà, anche per il lavoro, rivolgetevi ai centri per l'impiego. Certamente, perché i servizi dei centri per l'impiego sono pubblici e gratuiti. Grazie Prego. per essere stato con noi. Grazie a voi. Per essere stato con noi. Prosegue la nostra trasmissione, chiedo aiuto a Lisa per sapere, Foodprint adesso? Perfetto. Lisa è assieme ad Elena, ci aiuta ovviamente nel passaggio di tutti questi vari personaggi, di questi ospiti che abbiamo qui a Radio Quattro Passi, e ci state seguendo, spero di sì, numerosi, perché ci stiamo dando tante informazioni, delle pillole con un po' di respiro da una decina di minuti l'uno per scoprire delle realtà importanti. Foodprint, quanto pesa la tua spesa? I nostri ospiti sono Franco Poli dell'Associazione Abitare la Terra e di poi Mestre. Rudy Pizzo, un volontario della Fiera dei Quattro Passi. Perfetto, che forse io ho già incrociato da qualche parte, forse anche col microfono acceso. Allora, che cosa vuol dire quanto pesa la tua spesa, Franco Poli? Allora, perché io la faccio e a volte pesa. Esatto. Noi come associazione lavoriamo da molti anni su questi temi, tanto che abbiamo anche scritto un librettino insieme alla provincia, certo, è Kit Baby Famiglia per i primi passi verdi. Noi siamo un centro di documentazione. Ecco, bravo, così lo si vede. Dove lo si trova? È purtroppo esaurito, estinto, nel senso che è stato, allora non lo facciamo più vedere. È stato distribuito a tutti i nuovi nati perché i nuovi nati sono la continuazione, la novità che dovrebbe portarci a stili di vita diversi. E allora nelle nostre pellegrinazioni siamo stati a Trento e abbiamo incontrato questa mostra che è stata prodotta dall'APPA, che sarebbe la Provincia Autonoma di Trento Ambiente, che approfondisce in modo molto concreto quelli che sono naturalmente i nostri problemi di cibo.
Allora, la mostra è divisa in 5 parti. Ecco, dobbiamo dire che si tratta, questo food print, quanto vede la tua spesa, è una mostra che si trova qua sopra. Che si trova certamente sopra il foyer e che può essere appunto visitata ad orario. Abbiamo tutta la fine della giornata di oggi e tutto domani, mi raccomando. Esatto, è una mostra interattiva. Quindi nessuno si stanca, non ci si annoia. No, assolutamente, c'è il modo di divertirsi, di approfondire. Fare scoperte. Approfondire, esatto, ci si trova davanti a un supermercato con il banco davanti e il banco di dietro. Nel senso, in che senso? È meglio spiegarlo. Davanti troviamo il banco abituale e dietro tutte le sfaccettature che un banco contiene e tutti gli approfondimenti che un banco deve assolutamente contenere. Ecco, stiamo anche vedendo nell'inquadratura, voi non lo vedete, ma proprio il manifesto della vostra mostra. Ecco, la mostra naturalmente è divisa, quindi questo supermercato è diviso in 5 parti, quindi tutti gli elementi che troviamo in un supermercato tradizionale lo troviamo anche qui, però dobbiamo andare ad approfondire, e questo naturalmente lo fa l'operatore, tutti quelli che sono i meccanismi che stanno dietro a questo. Allora diamo voce un momento al nostro operatore, cioè in sostanza io vengo a scoprire cosa c'è dietro il prodotto, giusto? Sì. Io vedo tutto confezionato, però insomma come arriva lì, che cosa c'è? Allora il percorso ti fa affrontare i temi, la carne, il pesce, la frutta, la verdura, i legumi. Molte di queste cose sono di uso comune, tutti le acquistano spesso controllando il prezzo. La data di scadenza. La data di scadenza, raramente controllando la provenienza da cui arrivano. Ma quasi mai si sa. Le etichette parlano? Sì, l'etichetta racconta tutto. C'è una delle tappe prevede proprio imparare a leggere l'etichetta, sapere da dove viene, che percorso ha fatto, chi è il produttore e che tipo di produttore è. Fairtrade è uno di quei marchi che garantisce tutto il percorso e spieghiamo alle classi, questa mattina sono venute delle classi a fare il percorso, spieghiamo anche il significato di alcuni simboli che sono abituati a vedere ma che non associano al significato che rappresentano. Già è faticoso leggere le etichette per lavare i vestiti. Assolutamente, a volte, quindi... è che per esempio il simbolo Fairtrade racconta talmente tante cose tutte insieme che una volta che le sai non devi leggere l'etichetta, l'ha già fatto chi ha messo il marchio. I ragazzi sono I ragazzi, allora devo dire la verità, sono molto veloci ad apprendere e si vede che le scuole stanno lavorando e sensibilizzando in questa direzione. Molte conoscenze le avevano già. Il peso della spesa è, ciascuno di noi ha un impatto, si chiama impronta ecologica che abbiamo, impronta ecologica, impariamo. E questa impronta varia a seconda degli stili di vita. Ciascuno di noi consuma e quello che noi consumiamo ha un costo non economico ma un costo in risorse del nostro pianeta. La cosa strana è che se noi sommiamo questo spazio virtuale che rappresenta la superficie di pianeta necessaria a soddisfare il nostro stile di vita, il nostro pianeta non ci basta. Allora, se scopriamo che una bistecca di manzo costa, in termini di risorse idriche, ad esempio, 15.000 litri di acqua, non è tanto il valore economico quello che rappresenta il criterio con cui devo scegliere cosa mangio, ma la consapevolezza di cosa sto consumando. E quando la butto via, e le mense delle scuole buttano via un sacco di cose, essere consapevole che sto buttando via risorse, insomma. I ragazzi sono... il capitolo mense delle scuole, che le mamme non possono neanche portare la torta fatta in casa perché tutto deve essere confezionato, eccetera, eccetera, eccetera. Però... ma una curiosità che ho, invece la bistecchina di pollo quanto 4.500 litri di acqua, un chilo di carne di pollo. Però pure il pollo, insomma, consuma un sacco. Sì. Le risorse che vengono adoperate sono calcolate in un sistema molto complesso, perché ovviamente non è che il pollo beve 4.400 litri di acqua, ma tutto quello che serve perché quel chilo di carne arrivi sul mio piatto viene conteggiato. Invece per fare i piselli, voglio dire, perché non possiamo neanche diventare tutti vegetariani. Il ragionamento, tutti abbiamo presente la piramide alimentare, sì, dove in cima c'è il dolce che se lo mangio muoio dopo 5 minuti e invece sotto c'è la verdura che se la mangio vivo 100 anni. Ecco, se noi invertiamo l'ordine dei prodotti, cioè mettiamo la verdura sulla parte della punta e i dolci e la carne sulla parte più larga, quella piramide rappresenta quanto consumiamo di risorse del nostro pianeta. Quindi gli ortaggi consumano pochissimo e fanno bene, la carne consuma moltissimo e fa meno bene, non è che faccia male. I dolci
Vabbè, dai, per adesso non ci aspettano più né Pasqua né Natale, quindi possiamo... No, il gelato forse adesso. Una cosa volevo dire sulla sezione che è interessante, che è quella dei legumi. I legumi che sono un cibo che soprattutto i giovani conoscono poco e non amano moltissimo, ma che in realtà è una risorsa estremamente interessante perché ovviamente l'alternativa proteica alla carne, ma anche rappresentano un percorso nella storia che ha aiutato il nostro continente soprattutto, ma anche tanti altri, a passare delle crisi molto difficili. Napoleone ha regolamentato la cultura dei legumi per il proprio esercito perché erano leggeri, non andavano a male, erano facili da trasportare e nelle campagne di guerra ovviamente che faceva erano un materiale indispensabile perché i soldati avessero le forze per... Così come in altri paesi, insomma, ci si arrangia bene anche con gli insetti, che però se poi noi li mangiamo con la pastella, voglio dire, va a finire tutto il guadagno che avevamo, si va a perdere. Allora, Franco Poli, un ultimo appello, visitate la mostra e poi vi saluto. Volevamo anche, se era possibile, siccome è un pezzo che manca nella mostra, il discorso dei tessuti che lei accennava. Certo, leggere un'etichetta, sapere... Esatto, molto importante. Allora, noi abbiamo approfondito come associazione e stiamo presentando nel nostro stand dalla pianta alla stoffa. Bene. È un modo come un altro per approfondire alcuni prodotti, alcune piante, ne cito solo alcune, il bambù e l'eucalipto, che saranno i tessuti del domani. Che hanno molti... lei crede di domani. A Vittorio Veneto c'è chi già li fa da un sacco di tempo. Sì. Non posso dire il nome, è il famoso lanificio. Usa questo e usa un sacco di sostanze verdi. Grazie per essere stati con noi e per il vostro impegno e la vostra attività di interesse e volontariato. E qua è un girarsi di seggiole e arrivano i concerti di Bortolanza Festival Jazz con Nicola Bortolanza. Lei dovrebbe farmi un'entrata in musica, cantando, una jam session, qualcosa che mi accenni un po' di... In realtà è previsto uno spettacolo fra quasi un'ora proprio qui alla fiera, per cui... Diamo l'orario esatto e diciamo tra dove. le 18 e le 18:30 nella parte coperta vicino alle strutture dove appunto si può anche cenare, pranzare, eccetera. Quindi ecco, già il cibo ci indirizzerà un po' perché sennò qua ci si perde naturalmente. Quindi fra un'oretta saremo lì con uno spettacolo. Si è appena concluso il vostro Festival Jazz della città di Treviso, che è andato bene. Il festival sarà dal 24 al 31 di maggio, è la terza edizione. Quindi dopo gli alpini, perché ormai qui a Treviso sì. si ragiona prima degli alpini, dopo gli alpini. È dopo gli alpini, quindi a fine maggio avremo la terza edizione del festival, un festival che è cresciuto molto rispetto e in così breve tempo, perché appunto in 3 edizioni non è così semplice far crescere una manifestazione che racchiude un programma abbastanza importante, perché abbiamo dei concerti gratuiti all'aperto in Loggia dei Cavalieri con le big band dei conservatori italiani, per cui si rinnova anche quest'anno una collaborazione in particolar modo col Conservatorio Steffani di Castelfranco, il Venezia di Rovigo. Certo. E poi avremo dei concerti al chiuso con gli artisti italiani premiati Top Jazz, inizieremo con Enrico Pierannunzi, Federico Casagrande, poi avremo Simone Zanchini, Francesco Berzatti, Mauro Tolini, insomma tutto il meglio che il jazz italiano in questo momento può offrire, non solo concerti ma anche workshop, perché continua la proposta relativa ai workshop che abbiamo iniziato circa 1 anno e mezzo fa. Avremo un workshop per chitarristi con Federico Casagrande e un workshop di improvvisazione col fisarmonicista Simone Zanchini, e poi una conferenza su Monk. Quest'anno è il centenario. Monk è stato un grande pianista, uno dei fondatori del bebop. Quest'anno si celebra il centenario dalla nascita, e per cui avremo a Cadericchi una conferenza, ma è una conferenza caratterizzata anche da filmati e da ascolti, per cui non solo parole, diciamo, è una cosa molto particolare che l'abbiamo appunto chiamata Ascolti, filmati e parole su Thelonious Monk. Insomma, gli appuntamenti sono molti, in molti luoghi della città, perché voi volete abbinare alla musica anche un po' di conoscenza
storico-artistica per chi parteciperà a questi eventi. Sì, l'associazione curatrice sin dalla prima edizione ha voluto abbinare la musica jazz a luoghi di particolare interesse storico ed artistico, per cui avremo un percorso che parte da Palazzo Giacomelli, arriva poi a Palazzo da Borso, che è un altro palazzo che è in centro in piazza San Francesco, arriva a Cadericchi, attraversa poi nel corso del weekend la Loggia dei Cavalieri con gli spettacoli gratuiti, per cui buona musica abbinata anche a luoghi di particolare interesse storico ed artistico, ma sempre nel weekend i locali del centro, quindi ristoranti e osterie, saranno caratterizzati dalla presenza di musicisti del territorio, per cui jazz lunch. Anche un po' di palcoscenico per i nostri. Sì, ma siamo apertissimi anche ai nostri, ovviamente, e quindi è una proposta di sicuro interesse e in grande crescita rispetto agli anni precedenti. Ecco, dicevamo che appunto è cresciuta molto perché il jazz piace? Il jazz piace, forse non è molto praticato. Non è molto praticato, ma forse mi permetto di dire anche che piace come viene proposto, forse la gente anche si rende conto che c'è un gran lavoro, c'è anche sostanza, quindi c'è un seguito crescente di gente anche da fuori regione. Chi è il vostro pubblico? È un pubblico di tutte le età. Guardi, noi l'anno scorso, nel corso delle esibizioni Loggia dei Cavalieri, ad esempio, avevamo un pubblico che andava dai bambini di 2 anni fino appunto ai più adulti. Quindi poi è molto suggestiva la loggia, suonare lì è molto bello. È molto bello, e poi è caratterizzata appunto dalla presenza quest'anno ci saranno 3 big band in 2 giorni, più un quartetto, gli Alma Swing, che presentano un repertorio manouche, quindi insomma una proposta anche alta, di qualità, ma anche di facile ascolto, perché a volte si pensa che il jazz sia una musica difficile da capire, da ascoltare, ma in realtà non è così. C'è jazz e insomma cerchiamo di fare una proposta di qualità, ma che sia alla portata di tutti. Ci saranno anche cantanti? Allora, ci sarà qualche voce? Ci sarà Mauro Tolini, che lui non nasce come cantante, è un trombonista, però è ospite della Big Band Stefani e per l'occasione canterà, perché c'è anche un repertorio cantato, e veramente io quando l'ho sentito cantare per la prima volta è stata una grande scoperta. Già non se l'aspettava? Per la voce? Per la voce, per la voce, poi per il modo in cui tiene il palco, insomma è un gran personaggio Tolini, e quindi diciamo che il repertorio cantato sarà in loggia con la Big Band Stefani, perché poi ci sono anche quella del conservatorio e la Big Band Venezia, perché anche la Big Band Venezia avrà dei cantanti, per cui il repertorio cantato si concentra soprattutto in loggia all'aperto, in questi concerti che sono gratuiti. Perché poi dobbiamo dire che tra i tanti, cioè in Italia il Veneto con 7 conservatori credo che sia proprio in cima a questa scala della musica che viene fatta, insegnata e proposta. Credo che poi che il presidente dei conservatori italiani sia anche trevigiano. Sì, il direttore Troncon, Paolo Troncon, esatto. È stato veramente un piacere lavorare con lui anche l'anno scorso. Quest'anno non è più direttore del Conservatorio Stefani, ma lo è stato fino all'anno scorso, e mi auguro ci sia modo anche in futuro di continuare. Perché lui lavora anche con Goldin, con le mostre, insomma è molto attivo. Quando lei ha detto prima arrivano da fuori, è anche una forma attrattiva ancora per la città e quindi di turismo? Sì, questo festival? È una forma che è attrattiva anche per quanto riguarda il turismo. Noi stiamo adeguatamente anche pubblicizzando il festival con i canali a livello turistico, perché ci siamo resi conto che con gli ultimi spettacoli curati, e soprattutto anche quest'inverno, perché facciamo anche degli appuntamenti che non rientrano proprio nel festival di maggio, c'è un grande riscontro crescente anche da fuori regione, ma non proprio delle regioni più vicine, cioè la gente si sposta perché concerti di jazz sono caratterizzati anche da un pubblico poi così numerosi e vicini, sì, uno può veramente esatto. sfogare la propria passione. Esatto. Nicola Bortolanza, lei suona? Io suono il contrabbasso. Quindi essenzialmente nasco come musicista e poi strada facendo conservatorio naturalmente nel corso degli anni ho studiato e contrabbasso jazz, e poi insomma nel corso degli anni sta aumentando anche questa
attività di direzione artistica che non mi dispiace. Le porterà via un po' di tempo? Cosa fa nella vita in realtà? No, mi porta via molto tempo perché... Di anno in anno bisogna prepararla. Sì, quindi è un'attività a tempo pieno, ecco, la musica è un'attività a tempo pieno. Ecco. Vabbè, insomma, si dice canta che ti passa, vuol dire che la musica piace, però è la musica piace, un motivo di soddisfazione. La musica piace, ma può anche essere un motivo di... con la cultura si può vivere, cioè bisogna, questo è un messaggio che deve assolutamente passare e mi auguro che sia chiaro questo messaggio, ecco. Allora, Ritmo di Jazz dà il primo appuntamento che è? 24 maggio, Palazzo Giacomelli, Enrico Pieranunzi e Federico Casagrande. A che ora? Alle 20:45, i biglietti sono in vendita da Mezzoforte a Treviso, oppure contattandoci attraverso il sito www.trevisosuonajazz.it, ci sono tutte le informazioni. Allora, grazie per essere stato con noi a Nicola Bortolanza, trevisojazz.it. Perfetto, grazie molte. Allora, una piccola pausa ancora nel corso di questa nostra trasmissione Radio Quattro Passi. Vi ricordo, siamo in diretta streaming dal sito, sempre con l'attenta regia di Eddie che ci dà una mano precisa e competente, e ci sono 2 hashtag ai quali potete scrivere: hashtag Fiera Quattro Passi oppure hashtag Radio Quattro Passi. Un po' di musica. Ci siamo lasciati parlando di musica, riprendiamo con un argomento ancora diverso, si chiama RU Art, scopriamo RUR Art, è una cosa che sarebbe terribile se avessi l'R moscia, per fortuna sarebbe impronunciabile, vabbè, insomma si chiama RUR Art, cantieri didattici, recupero edifici rurali, e c'è con noi a parlarne Federica Giubilato.
Buon pomeriggio, benvenuta alla Fiera Quattro Passi e a Radio Quattro Passi. Che cos'è RUR Art? Allora, direi una banda di matti. In realtà è un'associazione culturale che abbiamo fondato 2 anni fa. Di e Treviso? Che si occupa... Allora, abbiamo la sede a Baduere di Morgano, a Treviso, però operiamo localmente, quindi stiamo recuperando un edificio che si trova a Trebaseleghe, in provincia di Padova, che però è all'incrocio delle 3 Contermine. province. Esatto. E il nostro obiettivo è quello di stimolare al recupero degli edifici, quindi non alle nuove costruzioni e non al consumo di suolo, ma al recupero di quegli edifici che ci piange il cuore vedere stanno scomparendo e stanno cadendo a pezzi. Quindi RUR sta per rurale e non, come sarebbe per i tedeschi, per una zona, per un'area geografica, la famosa RUR, dove si faceva peraltro acciaio. Esatto. E l'arte per noi deriva dal fatto che certi edifici, proprio pensando a chi li ha costruiti e alla non formazione che potevano avere i nostri contadini, eccetera, sono delle proprie vere forme d'arte. Quindi quello che noi cerchiamo di fare è recuperare questi edifici. Abbiamo pensato di farlo però introducendo la didattica all'interno del cantiere. Ecco perché diciamo che noi pianifichiamo praticamente il recupero di questi edifici con i cantieri, diluendo nel tempo le attività didattiche, per cui abbiamo sviluppato dei moduli formativi che durano 12 venerdì e quindi lavoriamo un giorno solamente a settimana in questo cantiere, in convenzione con un dipartimento dell'Università di Architettura di Venezia. Dello UAV. Esatto, per cui gli studenti arrivano, lavorano assieme a professionisti ed artigiani. In questo caso abbiamo un po' stravolto le regole, nel senso che sono gli artigiani a far da formatori ad architetti futuri ed attuali. E questo per noi è un meccanismo mentale molto importante perché in primo luogo dà un riconoscimento agli artigiani, alla loro capacità manuale, al saper fare. Dall'altro stimola anche i giovani architetti ad apprendere quello che è un cantiere, a interloquire con gli artigiani e quindi a prendere già un po' di confidenza perché gli servirà per il futuro lavoro. Quindi facciamo così, c'è un edificio rurale in ristrutturazione. Esatto. Lo UAV o qualcuno, anche l'ordine degli privati, architetti ve lo segnala, esatto. si mette in contatto o con voi o con lo UAV e organizzate. Allora, diciamo che noi siamo partiti con un edificio che abbiamo identificato noi, che diventerà futura sede dell'associazione, una casa aperta per le comunità per fare eventi, mostre e così via, e una sorta di scuola edile, diciamo così, perché ha anche dei laboratori. Questo è un edificio nostro sul quale facciamo da palestra e quindi stiamo costruendo questo modello di recupero. Poi se ci sono altre persone interessate che hanno un edificio di famiglia che non vorrebbero perdere anche per vicinanza emotiva, possono chiederci appunto di intervenire strutturando la didattica e formulando un progetto di recupero. Quindi diciamo che lo UAV in questo momento ha solo la convenzione per far partecipare i propri studenti e riconoscere dei crediti. In futuro stiamo pianificando delle altre attività con loro, ma è una cosa che tende ad evolvere. Adesso stiamo proprio costruendo questo modello. E quindi RURART è un consorzio di architetti anche, di progettisti? È un'associazione culturale, all'interno però ci sono architetti, ingegneri, artigiani, persone private, appassionati di materiali e così via. Scusi, io sono un privato e vi chiamo, vi pago? Che cosa succede? No, allora, vorrei il privato saperlo. dipende, se è un privato interessato a partecipare ad un recupero, vede su cosa stiamo lavorando e quindi sceglie quale formula didattica, formativa partecipare, per cui può essere o il modulo didattico dei 12 venerdì oppure quei workshop condensati che facciamo in estate di una settimana. Se invece è un possibile committente e dice bene, voglio recuperare il mio edificio, piace quello che fate, esatto, vi affido anche il progetto e in quel caso... Ma il progetto in realtà viene seguito in parte dagli stessi operatori che abbiamo all'interno dell'associazione, ma è una cosa al di fuori dell'associazione. L'associazione segue la parte didattica. È ovvio che noi andare ad intervenire in un ambiente dove ci sono già i nostri artigiani, i nostri architetti è una facilitazione, quindi riusciamo a studiare la didattica in maniera molto più veloce. Diverso è inserirsi in un contesto dove ci sono delle altre imprese con le quali bisogna essere in sintonia per poter lavorare, certo. E quindi in sintonia col committente, in sintonia con gli operatori. Le chiedo che reazioni hanno gli artigiani, i progettisti e che reazioni hanno invece gli studenti. Allora,
Per noi è la reazione più bella quella degli artigiani, nel senso che siamo partiti in un periodo di crisi non a per caso, l'edilizia, certamente. Okay? Anche perché il nostro obiettivo sarebbe quello di creare una sorta di rete e poter integrare artigiani che magari hanno perso il lavoro, architetti che hanno dovuto rinunciare alla professione perché non ce la fanno. Quindi creare questa relazione. La reazione che abbiamo visto è una totale trasformazione, cioè in un periodo in cui c'è un fermo totale del lavoro, vedere come degli artigiani prendono e vedono rivalutata la propria professione è veramente, cioè, a noi riempie il cuore, è la nostra ricompensa. Qui parliamo di artigiani dagli edili, Sì, dai muratori sì, sì, agli idraulici, elettricisti, piastrellisti, chi si occupa di legno, tutta la la gamma, boiserie. diciamo, dell'artigianalità che c'è. E gli architetti? E gli architetti giovani allora, che si scontrano con gli la realtà della costruzione? studenti lo esprimono come esigenza, cioè sentono che manca nel loro percorso formativo, non sanno secondo me bene che cosa vanno incontro partecipando ai nostri cantieri, se ne rendono conto però subito, e cioè la frase più bella è che sì, siamo stanchi fisicamente, però siamo soddisfatti. Insomma, stanchi Quindi, ma felici. Esatto. Ma quindi scarponcini naturalmente per allora, la sicurezza. scarpe, caschetto, anche perché noi facciamo Si proprio... sporcano le mani? Parecchio, cioè credo abbiano difficoltà a tornare indietro in treno quando li riportiamo perché sono veramente ancora unti di tutto il materiale di cantiere, perché non gli risparmiamo niente, nel senso che anche come orari si inizia alle 8 del mattino, non si 8 inizia... mezzogiorno, 13-17, quello Siamo è l'orario di... Ho un in cantiere accanto a casa mia esatto, e rumoreggia in esatto, quegli orari lì. Esatto. Un'ultima domanda, perché ha citato Trebasele che Badoere. Io faccio la Treviso Ostiglia in bicicletta. Esattamente. E lì ci sono tutti quei meravigliosi edifici e mi dico Bravissimo. sempre, perché non li recuperiamo queste vecchie stazioncine Allora, per il turismo, il cicloturismo? Che... Questa è una ferita aperta, nel senso che il ferita nostro aperta, edificio si trova tra due uscite dell'Ostiglia, l'abbiamo scelto per quello, però è un po' fuori dall'Ostiglia. I caselli che ci sono proprio sull'Ostiglia purtroppo sono Sarebbero stati meravigliosi punti assolutamente, di ristoro, anche di perché ferma. ci sono tante associazioni anche che vorrebbero Che chiedono. partecipare all'utilizzo. È un problema, nel senso che ogni provincia ne ha avuto una gestione, per cui c'è chi ha scelto già di venderli, altri invece stanno ancora prendendo decisione. Purtroppo più si aspetta e più il degrado sta prendendo il Il degrado e sopravvento. forse anche la suddivisione per poi poter fare un progetto. Assolutamente. Allora, RUR Art, Sì. abbiamo detto non per R Moscia, RUR Esatto. Art, ricordiamoci, cantieri didattici, recupero, edifici rurali. Avete un sito? Sì, abbiamo il sito che si chiama esattamente come l'associazione, quindi rurart.it. Grazie a Federica Giubilato Grazie a per lei. essere stata con noi, Grazie. grazie per aver partecipato a Radio Quattro Passi. Grazie. Allora abbiamo adesso un altro ospite e sarà anche l'ultimo ospite di questa, prego, l'ultimo ospite di questa diretta streaming che è cominciata alle 15 con il ministro Galletti e poi proseguita con molti altri personaggi. Abbiamo fatto delle scoperte, conosciuto delle persone e soprattutto tante attività che ci sono e si possono fare. Con noi c'è Dante Faraoni, un nome e un cognome belli importanti, voglio dire, dalla storia della cultura italiana arriviamo all'Egitto quasi, che viene qui per parlarci di Energo Club, che è un gruppo di acquisto solidale di energia rinnovabile, perché i GAP o i gas ne abbiamo avuti. Sì. Energo Club è un'associazione nata circa 15 anni fa e Dove? che ha come a Treviso, dai trevigiani, e come obiettivo ha semplicemente quello di cambiare il sistema energetico da uno che è fondamentalmente fossile alle rinnovabili. Intorno a questa idea propositiva abbiamo impostato una serie di campagne, una serie di attività che sono da una parte informative e dall'altra parte servizi e assistenza ai soci che si iscrivono alla nostra associazione. Sono qua per, oltre al... noi siamo partiti... riconoscere, perché siete Sì. già attivi, insomma, da Sì, 15 noi anni siamo lavorate. attivi. Quanti sono i soci al momento? I soci sono circa sui 2000, 1500, sono tanti. A Treviso, in provincia, dove soprattutto? Diciamo che una grossa fetta sono in Veneto, da iniziare dalla provincia di Treviso, Padova, Venezia, poi anche il Friuli Venezia Giulia, però sono un po' dislocati un po' in tutta Italia perché l'associazione ha una valenza nazionale.
poi ha una serie di progetti locali, però per esempio a livello nazionale noi siamo stati promotori della prima cooperativa che eroga contratti di energia elettrica. È una ecco, non lo mostri a me, lo giriamo in favore di telecamera. È una cooperativa mutualistica che si chiama È Nostra. La E sta per energia, immagino. È nostra significa che l'energia è nostra, perché uno diventa socio grazie. in tutti i sensi, diciamo. E siamo alternativi a Enel, a Eni e a tutti gli altri. Perché noi non diciamo a chi siamo alternativi. No, l'obiettivo nostro, l'obiettivo fondamentale è quello di dare ai nostri soci energia verde certificata, e questo è un progetto nato con la Comunità Europea. Abbiamo vinto un bando e insieme ad altre realtà abbiamo fondato È Nostra. Andate a vedere il sito ennostra.it dove trovate tutte le informazioni eccetera. Poi l'altra informazione che abbiamo sul territorio, che si chiama Architettura Naturale e Veneto. Facciamo vedere anche questa cartolina molto naturale. verde. Lei poi si veste sempre così, immagino. Non sempre, ma quando va in televisione il verde ci vuole. Va a bene. dir la verità sto sostituendo un'altra persona, non lo sapevo. Comunque, se andate sul sito architetturaнаturale.veneto.it potete trovare un sacco di informazioni su come potete, su due argomenti. Uno, l'inquinamento indoor. Noi conosciamo tantissimo l'inquinamento fuori dalla casa, ma ce n'è conosciamo molto anche in casa. Anzi, ci sono studi dell'ISPRA, l'Organizzazione Mondiale della Sanità dice la stessa cosa, l'EU dice la stessa cosa. Generalmente l'inquinamento dentro le case è più alto di quello esterno. Le dico una cosa su questo: se lei seguisse il telegiornale della Rai del Veneto saprebbe che abbiamo fatto proprio un servizio su questo, perché a Verona stanno sperimentando con un aggeggetto che uno si mette in casa e valutano la qualità. Siamo a conoscenza di questa cosa. Sì. Siamo a conoscenza, siamo in contatto anche con l'Università di Pisa che ha ideato questo strumento molto interessante, non è super professionionale, però dà delle studia indicazioni. I VOC, studia le PM10, le PM2,5, la quindi formaldeide. Scusi, conviene o no aprire la finestra quando c'è molto inquinamento dentro e fuori? Non sempre. Non sempre. Non sempre, perché se abiti in città l'inquinamento, quello che sta fuori, entra dentro. Ci sono due sistemi e la nostra proposta, che va informativa a tutti quanti, ai nostri soci, è quella di utilizzare esclusivamente materiali naturali per ristrutturare o costruire la casa. Questo fondamentalmente. 2, quello che il cambio d'aria, se non si può fare automaticamente perché fuori è troppo inquinato, bisogna trovare degli orari durante la giornata dove c'è meno traffico, dove praticamente il riscaldamento è meno utilizzato, non spento perché d'inverno non si può, però ci sono anche degli strumenti meccanici che fanno il cambio d'aria, che sarebbero le ventilazioni meccaniche che servono appunto per fare i cambi d'aria. E quindi insomma quando si progetta una casa o quando la si ristruttura, come capita sempre più frequentemente, anche per non consumare il suolo oppure perché in città ovviamente non si può costruire nuovo, pensare sempre all'ambiente, al verde, alla salute, alla assolutamente. e alla sostenibilità. Alla salute e alla sostenibilità, sì. Qual è il vantaggio di essere soci di Energo Club? Ecco, quello che le stavo dicendo, per esempio, se oggi nelle province del Veneto, soprattutto Padova, Treviso, Belluno e Venezia, se uno vuole ristrutturare o costruirsi la casa, se diventa socio Energo Club dà per i suoi soci tutta una serie di servizi che va da professionisti altamente qualificati alle aziende convenzionate che poi dovranno fare i lavori, e soprattutto un sistema di analisi, un check-up energetico che può essere utile per capire esattamente cosa fare. Noi prima facciamo la carta d'identità dell'edificio com'è,
Lo stato dell'arte. Gli cambiamo i connotati, gli diciamo come diventerà dopo la ristrutturazione. Noi lo chiamiamo, come si dice, efficientamento energetico. Certo. Utilizzando esclusivamente materiali naturali. Nessuno sa che la paglia, la terra cruda sono dei materiali eccezionali se saputi usare, non è che si possono buttare là, però il legno è un materiale eccezionale. Noi stiamo facendo dei cappotti interni con questo cappotti, quelli della casa naturalmente. Sì, di solito siamo abituati ai cappotti esterni della casa che creano un po' queste case, le chiamano stile Miami, no? Perché hanno tutte le finestre un po' quadrate, un po' rientranti rispetto a prima. No, noi stiamo sul cappotto interno. Ristrutturiamo anche ville, no? O abitazioni private di un certo pregio. Private. Per esempio dentro utilizziamo i cappotti in calcecanapa, che è un nuovo materiale, però la canapa in special modo ha delle particolarità molto importanti. E Senta, l'obiezione che faranno spesso è: ma quanto costa di più? Allora, c'è uno studio che noi presentiamo ogni volta che facciamo una conferenza, e cioè una linea dei costi e una linea che è quella della fate un grafico, insomma, di arrivare alla casa passiva / casa attiva. Casa passiva, che vuol dire quella che non consuma energia. Quello che consuma zero energie, 8 kW all'ora per metro quadro all'anno, quindi insomma molto poco. Cioè praticamente vai a spendere 10-15% in più oggi, ma nel giro di pochi anni te lo recuperi tutto, perché una bolletta che prima pagavi 2.000 euro la paghi 200. Beh, insomma, la valenza è un risparmio del 90%, per cui è importante. Ci sono anche degli incentivi a questo? Su questo adesso ci sono vari incentivi del 65%, adesso per le ristrutturazioni siamo arrivati anche al 75%. Questo lo diciamo, è importante naturalmente che vengano esibite fatture con tutti gli artigiani, non è che uno si può inventare di aver fatto dei lavori. Assolutamente, tutto va fatto a regola d'arte, anche perché tutto viene presentato all'Agenzia delle Entrate e al GSE, che sono i guardiani dell'efficienza. I corretti guardiani della legalità su queste cose. Quindi diamo un paio di siti di riferimento. Allora, avete www.energoclub.org, quello istituzionale, architetturanaturale.veneto.it, dove trovate tutto quello che significa casa naturale e materiali naturali, e è nostra, per farvi la vostra nuova bolletta verde. Allora, Dante Faraoni, un'ultima domanda: le persone ormai però si sono abbastanza sensibilizzate, è più facile adesso il vostro lavoro, far capire alla gente? Non dica parolacce, perché noi qui noi troviamo ancora molte difficoltà, nel senso cioè è cambiata da 15 anni da questa parte, c'è stata sicuramente una rivoluzione, però ci sono dei comparti come per esempio quello che dicevo prima, l'inquinamento indoor, che sono pochissimi quelli consapevoli dell'aria che uno respira dentro casa. Poi questo è un aspetto, però il consumo consapevole, che è uno degli obiettivi della fiera quattro passi, questo è molto aumentato, bisogna essere sicuramente quindi insomma sinceri. Tramite questa chiave di apertura della sostenibilità si può aprire una breccia nei committenti per far capire quanto è importante anche in casi di ristrutturazioni e di novità utilizzare questi nuovi sistemi e questi materiali naturali. Esattamente, se uno dà il vero significato alla parola sostenibilità, significa che il pilastro dell'ambiente, il pilastro dell'economia e quello della società, della socializzazione, sono tutti molto alti, e su questo diciamo che l'Italia sta cercando di fare i suoi passi,
e la Fiera Quattro Passi. Tanto ne abbiamo fatto uno, bisogna fare gli altri 3 però, lei sta dicendo. Chiedo alla regia Diciamo che quanto la fiera ha manca fatto 4 alla passi. chiusura. Abbiamo un saluto, un piccolo saluto. Ok. Io vedo anche intanto ringrazio Grazie Dante molte. Faroni per essere stato Grazie con noi, a te, Alessandro grazie alla Franceschini Fiera Quattro che ha Passi. levato la giacca e la cravatta e ha una bella maglietta della fiera. Lo invito qui per un saluto finale per concludere questa nostra puntata di Radio Quattro Passi, partita alle 15 e che si sta concludendo alle 17. Il convegno è finito, intanto No, dall'altra parte è ancora in corso. Ancora corso, sì. Devo dire il ministro è molto contento. Com'è? Il ministro è molto contento della certo. fiera. L'approccio col prosecco aiuta. Sì, aiuta tantissimo e ci ha veramente aiutato, e infatti la fiera sta andando molto bene, anche oggi nonostante il tempo non sia bellissimo, però siamo molto contenti perché c'è veramente parecchia gente, e devo dire che l'accostamento del tema, diciamo della normale svolgimento della fiera con il tema del lavoro è stato indovinato, perché è un tema veramente che interessa. Sarà difficile il prossimo anno trovarne uno nuovo. Abbiamo già qualche idea. Ah, Sì, vabbè, sì, allora. sì. Però effettivamente questo aspetto appunto del lavoro è un tema che va assolutamente approfondito, soprattutto rispetto a questo tipo di economia, cioè alla sostenibilità ambientale, alla cooperazione, al volontariato, perché effettivamente è uno di quei settori che probabilmente costruisce, diciamo, un pezzetto del nostro avvenire dal punto di vista occupazionale. Ecco, io vorrei dire che ho incrociato, quanto tempo ho, scusate, perché 0? Allora, ho incrociato delle persone, degli imprenditori che fanno dei gioielli, pensate, utilizzando le mine e i bossoli sminati in Cambogia, e quindi insomma si può fare tanto. Sicuramente. Grazie ad Alessandro Franceschini per essere coordinatore della Fiera Quattro Passi, per essere stato a salutarci. Grazie da Maria Piazzorzi, quindi da parte mia, a tutti voi che ci avete seguito, e fatevi un passaggio, una passeggiata alla Fiera dei Quattro Passi a Treviso. Buon pomeriggio.